Sinacori Vincenzo. Sinacori Vincenzo, nato a Mazzara del Vallo il 26/7/55. Senta, Sinacori, lei nella sua qualità di imputato di reato connesso ha facoltà di non rispondere alle domande che le saranno poste. Lei intende rispondere oppure no? Sì, intendo rispondere. È presente il suo difensore, avvocato Lucia Falzone. Il pubblico ministero può procedere all'esame. Signor Sinacori, lei ha mai fatto parte di Cosa Nostra? Sì, Di quale famiglia e di quale mandamento faceva parte e prima ancora a partire da quando? io ho fatto parte di sono stato combinato nel dicembre dell'81 nella famiglia di Mazzara del Vallo e come mandamento ricadeva a Mazzara del Vallo. Mi scusi Presidente, ho qualche problema col microfono che non... No, c'è... Perché? Diversi, dico. No, è più comodo, no, già fatto. Ecco, grazie. Quindi scusi signor Sinacori perché mi sono distratto. Ha detto di quale famiglia e di quale mandamento? Famiglia di Mazzara del Vallo e mandamento Mazzara del Vallo. Mandamento Mazzara del Vallo. Chi era il suo capofamiglia ed il suo capomandamento all'epoca della sua combinazione? All'epoca della mia combinazione era Agate Mariano. E successivamente? Successivamente, dopo l'arresto di Agate Mariano, credo nell'82, c'era una reggenza composta da Tamburello Salvatore e Francesco Messina. E dopo che è uscito l'Agate Mariano, nel 91 credo, è ritornato nuovamente lui a fare il rappresentante e capomandamento. Dopo che lo hanno riarrestato nei primi mesi del 92 sono stato io e Andrea Manciarracina. Lei è Andrea Manciarracina. Ci vuole fare capire lei e Andrea Manciarracina che ruolo svolgevate? Noi eravamo i reggenti in sostituzione del rappresentante, il reggente eravamo io e Andrea Manciarracina. Lei e Andrea Manciarracina, va bene, ritorneremo poi un attimo su questo. Per continuare nel ricordo dell'inizio della sua affiliazione, la sua affiliazione dove avvenne e secondo quale rituale è avvenuta? La mia affiliazione avvenne, come ho detto, nel dicembre dell'81 nel villino di Tamburello Salvatore. Erano presenti i componenti della famiglia di Mazzara, cioè a dire Agate Mariano, Messina Francesco, Tamburello Salvatore, Vito Gondola, Giovanni Leone, Giovanni Bastone, Andrea Cancetano, Calcetonio Bruno, Agate Giovan Battista, Nino Riservato, Buzzotta Diego, al momento non ne ricordo altri. Quindi sostanzialmente la gran parte dei componenti della famiglia di Mazzara del Vallo? Sì, no, era la famiglia di Mazzara del Vallo. Ah, proprio tutta la famiglia. Sì. Senta, chi fu il suo padrino di iniziazione? Il mio padrino di iniziazione è stato Agate Mariano. Agate Mariano in persona. E le avevo chiesto secondo quale rituale è avvenuta la combinazione, se vi è stato un rituale. Sì, il rituale che ormai è risaputo da tutti, cioè il fatto della Santina, l'ago e il giuramento, il solito giuramento che ormai è risaputo. Senta, per quella che è la sua conoscenza diretta, il rituale per la combinazione è sempre stato seguito, continua ad essere seguito, cioè che cosa sa lei in ordine a questo fatto? In ordine a questo fatto posso dire con certezza che si diventa uomini d'onore solo ed esclusivamente con questo rituale, non si può essere uomini d'onore senza il rituale. Poi c'è il fatto della presentazione, e poi si incominciano a presentare le persone. Almeno... No, lasciamo stare la presentazione, mi interessava proprio sul rituale. A lei non risulta di combinazioni avvenute in maniera diversa che quella che lei ci ha riferito? Senza rituale, senza questo rito non si può essere uomini d'onore.
Ho capito. Senta, lei ha già fatto cenno alle cariche che ha rivestito in Cosa Nostra, cioè a partire dal 92, se ho ben compreso, è stato reggente insieme ad Andrea Manciarracina del mandamento. Il suo mandamento, intanto, quali famiglie raggruppava? Il nostro mandamento raggruppava la famiglia di Vita, Salemi e Marsala. Vita, Salemi e Marsala. Senta, ci vuole spiegare, sia pure in termini sintetici, quali erano le funzioni che venivano svolte dal reggente del mandamento e quindi parlarci sostanzialmente della sua esperienza personale e poi del perché vi sono stati 2 reggenti nel suo mandamento, cioè siete stati nominati in 2 nella reggenza del mandamento. Di solito la reggenza è composta da 2 persone, perché sono 2 persone che sostituiscono il rappresentante. Ci sono dei sostituti, perché la carica rimane sempre del rappresentante, tant'è vero che quando esce il rappresentante uno gli dà il suo, cioè il posto nuovamente, quindi di solito sono sempre 2 i reggenti. Nel mio caso io, perché il Matteo Messina Denaro, siccome noi venivamo da una gestione molto brutta come famiglia, molto brutta nel senso che accusavano il Messina Francesco di aversi fregato dei soldi e poi le persone non andavano d'accordo con, non le persone della nostra famiglia, anche le persone della provincia di Trapani non andavano molto d'accordo con Messina Francesco. E Matteo Messina Denaro, dopo che arrestarono l'Agate Mariano nel 92, mi portò da Rina e Rina mi diede questo incarico, solo che mi disse mi accostò l'Andrea Manciarracina, perché l'Andrea Manciarracina era un uomo di fiducia del Rina. Era un uomo di fiducia di Rina. Sì. Senta, anche io lo ero, però di più l'Andrea Manciarracina. Di più Andrea Manciarracina. I rapporti fra voi correggenti del mandamento con il titolare del mandamento stesso, cioè con Agate Mariano, quali sono stati, se ve ne sono stati? Cioè, durante la nostra reggenza noi non abbiamo avuto nessun rapporto con Agate Mariano mentre era detenuto, in quanto siccome la reggenza ce l'aveva data a noi Rina, non l'Agate Mariano, quindi noi riferivamo solo ed esclusivamente con il Rina se avevamo dei problemi. Portavamo il rispetto all'Agate Mariano perché in effetti era sempre lui il capomandamento, però non mandavamo a dire niente all'Agate Mariano in quel periodo, perché il nostro interlocutore era Rina direttamente. Ecco, può dire se questa nomina proveniente direttamente da Rina, diciamo, sia una eccezione nell'ordinamento, tra virgolette, di Cosa Nostra, oppure è normale? No, c'è un'eccezione, perché come regola di Cosa Nostra dovrebbe essere il capomandamento a fare i sostituti, come regola di Cosa Nostra, sì. Però siccome le regole di Cosa Nostra durante la gestione di Rina sono state un po' stravolte, un po' quasi tutte, questa era una regola stravolta dal Rina, perché lui metteva nei vari mandamenti, nelle varie famiglie, persone di sua fiducia. Ho capito. Senta, ha già fatto riferimento 3 o 4 volte a Salvatore Rina, vuole fare capire a tutti noi in virtù di quale motivo Salvatore Rina, che proviene da una famiglia del palermitano, aveva questo rapporto così intenso con voi del mandamento di Mazzara del Vallo appartenente ad un'altra provincia. Cosa sa, insomma, dei rapporti tra Salvatore Rina e la famiglia di Mazzara del Vallo? Io so che questi rapporti risalgono nel tempo, dobbiamo andare molto lontano nel tempo, perché lui all'inizio della sua latitanza venne a stare a Mazzara per un certo periodo di tempo, e da allora questi rapporti si sono intensificati, tant'è vero che lui aveva una casa a Mazzara e l'estate veniva quasi sempre, poi per un certo periodo non è venuto più, poi è ritornato, avevamo questi rapporti con lui, e poi per lui noi e Castelvetrano eravamo i punti di riferimento nella provincia di Trapani, noi eravamo Rina nella provincia di Trapani, perché noi come provincia non siamo mai stati una provincia autonoma come Cosa Nostra, dipendevamo solo ed esclusivamente da lui.
Non ho compreso bene questo concetto. Che significa voi non siete stati una provincia Noi autonoma? per quanto riguardavano problemi di semplice amministrazione, allora vabbè, ma se dovevamo fare delle cose più delicate, degli omicidi, dovevamo parlare solo ed esclusivamente con lui. Con lui, cioè Con Rina. con Salvatore Rina. Con Rina, sì. Rina, che era, allora ci dica, ci faccia capire Rina è stato sempre... che ruolo aveva Rina all'interno di Cosa Nostra. È stato sempre il comandante di Cosa Nostra. Comandato sempre lui, Rina in Cosa Nostra. Sa che carica formalmente rivestisse all'interno di Cosa Nostra? Formalmente Rina, parliamo sempre negli anni '80, formalmente era capomandamento di Corleone, perché il capo della regione, diciamo così, era Michele Greco, formalmente, però di fatto ha comandato sempre Rina, cioè, per dire, Michele Greco era una figura simbolica come capo di Cosa Nostra, perché è stato sempre Rina. Scusi, lei ha usato il termine capo della regione, è un termine tecnico o intendeva dire qualcos'altro? No, è un termine che esisteva, nei tempi passati esisteva, cioè esisteva una regione, cioè la regione era formata dai vari capi provincia. Ah, appunto, dico, quindi era in senso tecnico. Sì. In senso tecnico. Ha mai sentito parlare della commissione provinciale di Palermo? Esistono le commissioni, come esiste la commissione provinciale a Palermo, esiste a Trapani. Esiste a Trapani, quindi a Palermo chi era il capo della commissione provinciale, per quello che lei sa? Per quello che so io è stato sempre Rina, anche se nel passato si diceva che era Michele Greco, però ufficialmente era Michele Greco, però era sempre una figura simbolica. Michele Greco faceva solo quello che gli diceva Rina. Ho capito, quindi i rapporti di fatto erano questi. Senta, le faccio subito una domanda per evitare di dimenticare un accenno che lei ha già fatto. A proposito di Andrea Manciarracina come correggente del mandamento di Mazzara del Vallo, lei ha detto, dice, siamo stati entrambi nominati da Salvatore Rina, ma di più lui perché lui aveva un rapporto più intenso. Ci vuole chiarire un attimo questo concetto? Sì, perché quello che mi risulta a me è che sia lui che suo padre, o prima suo padre e poi lui, anche se non erano uomini d'onore, erano le uniche persone, una delle poche persone che sapevano direttamente dove andare a trovare Rina, cioè ci andavano direttamente a casa, cosa che gli altri non potevano fare, anche perché, come ho già detto, hanno delle proprietà intestate del Rina. No, un attimo, perché credo che ci sia bisogno di un chiarimento. Quindi Andrea Manciarracina e suo padre, intanto il padre di Andrea Manciarracina come si chiama? Vito. Lei ha detto non erano uomini d'onore. Non lo erano prima. Non lo erano quando? Vito Manciarracina credo che sia stato convenato intorno all'89, non lo so di preciso. Il figlio forse nell'85-86, qualcosa del genere. 85-86. Qualcosa del genere, non lo ricordo bene. Il riferimento al fatto che sia il padre che il figlio andavano a trovare Totorrina ed erano tra le poche persone, che cosa significa? Che lo facevano anche prima di essere combinati formalmente? Sì, io questo ne devo dire. Ho capito. Prima di e essere il combinati. riferimento alle proprietà di Rina intestate a loro, Sì, io già che cosa contiene? Ecco, se può dire qualcosa in più. Terreni che erano di Rina e l'avevano intestato. Cioè i Manciarracina erano Sì. i prestanome di Rina Sì. o hanno funto da prestanome per Rina? Sì, Ho capito. E questo le consta personalmente? sì. E da che cosa le consta, ad esempio? Perché me lo dicevano loro, il Manciarracina, che avevano un terreno a Castelvetrano, che era intestato a loro, però era di Totorrina, che si voleva incontrare con il figlio di Rina perché avevano delle discussioni, cioè voleva fare i conti perché non voleva essere messo in difficoltà da nessuno, e lui mi diceva che questa proprietà era di Totorrina.
Senta, signor Sinacori, per quello che lei sa, a quando risaliva questo rapporto anche di affari tra la famiglia Manciarracina e Salvatore Riina? Ma almeno 20 anni. Almeno 20 anni. Lei è a conoscenza, ad esempio, di una società che ha operato in quel territorio e che si chiamava Stella d'Oriente? Sì, sono a conoscenza perché ci ho lavorato anche. Ah, ha lavorato nella Stella Sì, d'Oriente? anche se non ero messo in regola ci ho lavorato. Nella Stella d'Oriente Vito Manciarracina, cioè, Vito Manciarracina da era... qualche parte era socio? Sì, io sapevo che era socio, che era l'amministratore unico, che era l'amministratore di quella società, poi ci lavorava anche il Pietro Giambalvo, che era un uomo di fiducia di dottor Riina. Senta, nel territorio del vostro mandamento, per quello che è a sua conoscenza, vi sono degli appezzamenti di terreno intestati a uomini d'onore del Palermitano o comunque di proprietà di uomini d'onore del Palermitano, e se sì, cosa sa? Sì, so che soprattutto nella zona di Castelvetano e Campobello, là avevano proprietà i Ganci, nella zona di Pippo Campino, nella zona di Campobello, tra Campobello e Mazzara, vicino a Granito, Cartibubbo. Cartibubbo è un villaggio turistico, comunque come zona è quella, c'aveva proprietà anche Stefano Bontà. Quindi già dai tempi di Stefano Bontà, Sì. Anche questo le risulta personalmente? Sì, mi risulta personalmente perché me lo dicevano, perché noi parliamo qua, queste proprietà risalgono agli anni 70. Glielo diceva chi? Sì, a Matteo Messina Denaro, o Mastro Ciccio sarebbe Messina Francesco. Quindi Messina Francesco detto Mastro Ciccio. E so dove sono pure le proprietà. Ho capito. E continuano questi... Non lo so se ce l'hanno ancora la proprietà, perché poi è successo quello che è successo, nel senso che è successo la guerra con, diciamo così, con Stefano Bontà e Badalamenti, e poi non lo so se questo l'hanno venduto, non l'hanno venduto. Ho capito. Senta, passiamo ad un'altra notizia. Lei quando ha iniziato la sua collaborazione con l'autorità giudiziaria? Io ho iniziato fine settembre 96. Fine settembre del 96. Quando ha iniziato la sua collaborazione si trovava già in carcere? Sì. E oggi continua ad essere detenuto? Sì. Senta, relativamente al contenuto della sua collaborazione, parliamo ovviamente per linee generali. Lei ha confessato fatti per i quali non era mai stato neppure sospettato, oppure si è trattato soltanto di ammettere fatti che già erano a conoscenza dell'autorità giudiziaria e le erano stati contestati? No, io mi sono accusato di fatti che non ero neanche completamente sfiorato, di tanti fatti di sangue che non ero neanche sfiorato, non mi sfioravano completamente le indagini. Sempre senza entrare nel dettaglio per ovvie esigenze di riservatezza delle indagini in corso, vuole indicare comunque, se ritiene di poterlo fare al Tribunale e a tutti noi, i fatti più rilevanti dei quali è stato protagonista e che non erano conosciuti dall'autorità giudiziaria prima della sua collaborazione? Uno è l'omicidio del sindaco di Castelvetrano, Vito Lipari, l'attentato al dottore Germanà. Il dottore Germanà... Faceva il commissario a Mazzara. Ah, ho capito. Poi? L'omicidio Montalto, la guardia carceraria. Quindi quello avvenuto recentemente? Sì. Ed altri, che questi siccome già ne ho fatto nome, altri ci sono delle indagini in corso, non lo so se lo posso dire. Non lo posso no, dire. Se si tratta di fatti che sono tuttora coperti da indagini in corso, evidentemente non può farne menzione. Di questi qua invece ne ha già parlato in altri dibattimenti, sì. E quindi sostanzialmente sono stati resi noti a tutti. Senta, proviamo ad entrare un attimo più nello specifico.
Lei sa se talune fotografie che sono state sequestrate l'8 aprile del 93 nella sua abitazione e nelle quali risultano ritratti in occasione di una cerimonia religiosa, alcuni suoi familiari e parenti unitamente al senatore Giulio Andreotti, dicevo, è a conoscenza di questo fatto, è a conoscenza di queste fotografie, e se sì che cosa può dirci? Sì, sono a conoscenza di questo sequestro di queste foto, prima perché l'avevo letto sul giornale e poi perché mi sono incontrata, poi quando mi incontravo con mia moglie mi diceva questo sequestro, e posso dire che ci sono rimasto allora perché siccome noi non conosciamo il senatore Andreotti, io dico sia io che tutta la mia famiglia consanguinea, ci trovavamo là perché mio zio doveva inaugurare la chiesa. Suo zio chi è? Mio zio è il fratello di mia madre, Baldassare Pernice. E che cosa le ha detto doveva inaugurare una chiesa? Sì. Che cosa c'entrava con l'inaugurazione di questa chiesa? Che attività svolge? Mio zio è un prete. Ah, suo zio è un prete. Sì. Quindi siamo andati tutti là perché siamo stati, era il fratello di mia madre ed eravamo quasi tutti parenti. Quindi lei era pure presente durante Sì, questa cerimonia religiosa? Sì, Ecco. ero presente anche se mi sono tenuto sempre nei margini perché non mi interessava, ero là, accompagnavo, portavo mia moglie, mia madre, mio padre. E infatti quando ho saputo questo fatto di queste foto ho detto ma siccome noi non lo conosciamo Andreotti, e poi niente, cioè il motivo che siamo andati là era per questo. Ci faccia capire quindi come mai era presente il senatore Andreotti? Io posso dare delle mie deduzioni perché io siccome noi soprattutto io con mio zio non è che abbiamo rapporti, mio zio... Sì, parliamo sempre di Don Baldassare. Sì, mio zio da bambino è andato in seminario, poi dopo che è stato ordinato prete è andato a Roma e noi lo vedevamo solo in occasione quando si doveva sposare qualche nipote, veniva a Mazzara, cioè poche volte. Io ho pensato che per essere là il senatore Andreotti sicuramente si dovevano conoscere. E ho ricollegato questa cosa, però è una mia deduzione, al fatto che siccome mio zio per un certo periodo ha fatto il prete operaio alla Selenia a Roma e ha fatto anche il sindacalista, pensavo che si conoscevano per questo. Comunque, anche perché io con mio zio non ho mai avuto modo di parlare del senatore Andreotti perché... ecco, lei non ha avuto mai modo di parlare? No, non lo sapevo io completamente. Cioè non sapeva che cosa? Questa amicizia, me ne sono accorto là perché una volta che è venuto il senatore Andreotti, per essere là il senatore Andreotti si dovevano conoscere. Quindi è stata una sorpresa anche per lei vedere il senatore Andreotti in occasione? No, la mattina lo sapevamo che doveva venire il senatore Andreotti, però prima di andare a Roma non lo sapevamo, almeno io non lo sapevo. E la perquisizione fu occasionata da che cosa? Lei in quel momento, l'8 aprile del 93, che status giuridico aveva? Fu occasionata dalla mia latitanza, perché io il 1 aprile mi ero reso latitante, nella perquisizione hanno trovato queste foto. Hanno trovato queste foto. Senta, indipendentemente da questo fatto, lei ha mai sentito parlare del senatore Andreotti nell'ambito di Cosa Nostra e se sì, che cosa può dirci? Io ho sentito parlare del senatore Andreotti in 2 occasioni, soprattutto in queste 2 occasioni. Una... Da chi ne ha sentito parlare? Una da parte di Tani San Giorgi e una da parte di Matteo Messina Denaro, un'altra volta da parte di Messina Denaro. E allora, se vuole gentilmente separare le 2 occasioni e riferircene in dettaglio. Da Tani San Giorgi che cosa ha preso, dove e quando, e intanto chi è Tani San Giorgi? Tani San Giorgi è un uomo d'onore della famiglia di Salemi. Quindi di una famiglia che ricade nel nostro mandamento. Che ricade nel suo mandamento, sì, nel suo ex mandamento. È genero di Nino Salvo, nipote di Ignazio Salvo. I quali avevano a che fare con Cosa Nostra? No, i quali erano uomini d'onore della famiglia di Salemi. Quindi anch'essi appartenenti al vostro mandamento? E in più Ignazio era il sottocapo della famiglia di Salemi. Era il sottocapo. Nino invece forse, credo che era soldato. Che era soldato.
E, come stavo dicendo, in questa occasione fu data siccome avevano dei disguidi il Tani San Giorgi con Antonio Mi scusi un attimo se la interrompo, sempre per andare in ordine. Quindi ne parla Tani San Giorgi, uomo d'onore della famiglia di Salemi. Tani, ecco, intanto sa qual è il nome completo? Noi lo chiamavamo Tani, penso Gaetano, ma noi Tani lo chiamavamo. Voi lo chiamavate Tani. Quando avviene quindi questo incontro e dove vi trovate? E poi ci dice il contenuto dell'incontro. Sì, questo incontro avviene verso la fine del 93, i primissimi del 94, ma credo nella fine del 93. Ed era una riunione che avevamo organizzato perché il Tani San Giorgi si veniva a lamentare sia con me che con Matteo che l'Antonio Salvo. Mi scusi, ecco. Dica anche i cognomi. Tani San Giorgi. No, Matteo. Chi? Matteo chi è? Scusi, Matteo Messina Denaro. Ecco, ed era una riunione, aveva detto pure la Sì, noi avevamo frase a metà, che avevamo organizzato, chi l'aveva organizzato? Avevamo organizzato noi una riunione a livello provinciale per discutere una cosa un disguidi che avevano Tani San Giorgi e Antonio Salvo, che sarebbe il suo cugino, uomo d'onore della famiglia di Salemi. Antonio Salvo, Nipote di Ignazio Salvo. sa di chi è Credo figlio di Alberto Salvo. Alberto Salvo, fratello di chi? Di Nino o di Ignazio? Credo di Ignazio, però non lo so di preciso. Comunque Comunque nipote di Ignazio Salvo. nipote di Ignazio Salvo. Quindi stava parlando di questo disguido. Sì, il disguido, cioè Tani si lamentava che siccome avevano problemi di soldi, che Antonio Salvo doveva dare soldi, quello diceva che non ce ne doveva dare, però noi abbiamo approfittato della riunione perché anche noi avevamo delle lamentele da fare all'Antonio Salvo. Mi scusi un attimo ancora se la interrompo. Voi chi eravate? Intanto questo voi si riferisce, eravate tutti uomini d'onore? Sì, eravamo... Ecco, ci vuole dire allora chi eravate presenti e non ha detto ancora dove vi trovavate? Sì, eravamo io, Matteo Messina Denaro, Andrea Maciarracina, Vincenzo Virga, non mi ricordo chi c'era degli Alcamesi, se era Peppe Ferro o forse Gino Calabrò, non me lo ricordo questo. Ecco. Per quanto riguardava la provincia questa era la provincia. Ci faccia capire quindi ciascuno di voi che ruolo aveva in quel momento all'interno di Cosa Nostra. Io e Andrea Maciarracina eravamo i rappresentanti del capomandamento, cioè eravamo i capomandamento di Mazzara. Siccome la provincia I reggenti, lei li ha definiti i reggenti. Siccome la provincia era formata da 4 mandamenti, Sì. ed era Mazzara, Trapani, Alcamo e Castelvetrano, tra cui Castelvetrano faceva anche come capo provincia, quindi Matteo Messina Denaro era lì in funzione di capomandamento e capo provinciale. Vincenzo Virga era là come capomandamento e gli Alcamesi erano Capomandamento di dove? Vincenzo Virga di Trapani. Di Trapani. E poi per Alcamo? E gli Alcamesi non ricordo se c'era Peppe Ferro o Gino Calabrò, uno dei due comunque. Ho capito. E poi c'era tutta la famiglia di Salemi. Cioè? C'è Gaspare Casciolo, che era il rappresentante Della famiglia. sì. Il Tani San Giorgi, Antonio Salvo, Michele Gucciardi, un certo Erasmo, altre 2 persone anziane che si chiamano, credo Caradonna, questi eravamo. E noi la riunione la dovevamo fare sia per parlare con Antonio, per dirgli come si doveva comportare, e sia per farli mettere d'accordo, perché volevamo che andavano d'accordo questi due, però cosa che non funzionava, in quanto l'Antonio Salvo era, diciamo così, il punto di riferimento Antonio Salvo a noi non ci vedeva completamente, lui andava sempre per la strada che avevano seguito i suoi parenti, cioè sempre Palermo, e il punto di riferimento di Antonio Salvo era diventato Giovanni Brusca, da noi non ci passava completamente, cioè se doveva fare... Quando lei usa il termine noi mandamento, voi reggenti del mandamento sì, noi mandamento, siccome loro voi mandamento di Mazzara del siccome loro dipendono da noi, Sì. soprattutto quando si debbono spostare e debbono andare fuori provincia, come regola di Cosa Nostra, sarebbe giusto che lo facessero sapere, cosa che lui non l'ha mai fatto. Invece il Tani continuava sulla linea giusta, cioè andava da Gaspare Casciolo se aveva dei problemi, quindi noi, diciamo così, noi facevamo il tifo per Tani San Giorgi.
il tifo, nel senso che per noi era sul giusto Tane San Giorgi, quindi in questa riunione... Cioè in questo contrasto Sì. tra i due parenti. In questa riunione abbiamo detto all'Antonio Salvo intanto di vedere se potevano andare d'accordo tutte e due cugine, essendo tutte e due uomini d'onore, è giusto che andavate d'accordo, e poi abbiamo detto anche all'Antonio che da quel momento in poi non doveva più fare quello che ha fatto sempre, cioè di andare dai palermitani se prima non passava da noi, che le cose erano cambiate. Lui ci disse sì, però non fu così, perché lui continuò, dopo quella riunione, continuò ancora ad andare da Giovanni Brusca, tanto è vero che successivamente a quella riunione noi avevamo delle brutte intenzioni contro Antonio Salvo, nel senso che lo volevamo uccidere. Mi scusi, preferirei che andasse in ordine senza accavallare gli oggetti dei quali deve parlare. Intanto, prima che lo dimentico, credo che non abbia detto dove si svolse questa riunione. Sì, la riunione si svolse in una campagna di Salemi, il proprietario era un certo Cagnolazzo, ma cognome credo che dovrebbe fare o Angelo o D'Angelo, qualcosa del genere. Siccome ci badava a questa campagna un uomo d'onore di Salemi, un certo Michele Gucciardi, abbiamo fatto la riunione là. Secondo punto, lei ha detto tra la fine del 93 e i primi del 94, forse però dice più sulla fine del 93. Sì. Riesce con uno sforzo di memoria, agganciandosi magari a fatti della sua vita, a essere più preciso in ordine al periodo in cui si svolse questa riunione? No, sicuramente è stata alla fine del 93. Per fine del 93? Per fine del 93 intendo io settembre-ottobre 93. Settembre-ottobre del 93. Ha un qualche motivo per collocare nel tempo in questa maniera? Sì, perché si aspettava, siccome dovevano vendemmiare, siccome là c'erano vigni che dovevano vendemmiare, si aspettava di finire la vendemmia per poter utilizzare quella casa. Quindi sostanzialmente questo riferimento, sì, diciamo, di carattere, sì, agricolo che le fa collocare la riunione in quel momento. Oggetto della... No, non solo questo, dottore, adesso sto ricordando un altro. Questo, e poi siccome nei primi del 94, nei primissimi del 94, il ricordo che mi viene adesso è che io ho avuto un incontro con il Matteo Messina Denaro a Palermo per problemi nostri, e in quell'occasione il Matteo Messina Denaro mi disse che a lui avevano detto le Luca Bagarella che volevano uccidere a Tane San Giorgi, e mi aveva detto Matteo, a me mi aveva detto, dice, se viene Tane, tenetillo nel senso uccidilo. Io, siccome non vedevo il motivo perché dovevo uccidere Tane San Giorgi, gli ho detto Matteo, vede che perché lo dobbiamo uccidere? Lui mi dice che lo dovevamo uccidere, perché anche lui non era d'accordo ad uccidere, erano i palermitani che, mi dice Matteo, i palermitani, siccome si spaventavano che avevano dato delle confidenze a Tane un pochettino delicate, adesso si preoccupavano, siccome già si era pentito Santino Di Matteo e la Barbera, loro si preoccupavano che ci poteva essere qualche mandato di cattura per Tane San Giorgi, e siccome loro non avevano più fiducia in Tane San Giorgi, dice ma così a tutti possiamo uccidere noi, per questo motivo io se viene non lo faccio, se lo fanno loro. E Matteo dice allora fai finta di niente, e così è stato. Poi fortunatamente per Tane l'hanno arrestato, perché Tane già era morto, ma non cioè i palermitani lo uccidevano a Tane. Per questo sto ricordando il fatto del pentimento come fatto storico, sì, che è stato nella fine del 93, perché in quella riunione si parlò che già c'erano i pentiti là, allora si chiamavano Omega, Alfa, qualcosa del genere, e si erano individuati che erano loro, il Di Matteo e la Barbera. Sto ricordando questo come fatto storico, che siamo nel 93, ottobre, credo nel 93. Ho capito. Senta, per entrare nel merito di questo fatto che lei sta finendo di ricordare, ha detto intanto che la richiesta le perviene da Leoluca Bagarella? A me personalmente la richiesta perviene da Matteo Messina Denaro, però il Matteo Messina Denaro mi dice che
che glielo dice a lui il Leoluca Bagarella. Io penso che, siccome là è un discorso molto complicato con questi Salvo, perché, mi scusi se vado un po'... No, desidererei che non facesse digressioni, intanto chiariamo questo punto e poi eventualmente apriamo un altro capitolo sul perché è complicato il discorso. Quindi Sì. volevo approfondire questo aspetto. Quindi Matteo Messina Denaro le dice di averlo appreso da Leoluca Bagarella. Sì, Conferma questo? non ricordo se mi disse pure Giovanni Brusca, però Leoluca sicuro. Leoluca Bagarella sicuro. Secondo punto, lei ha fatto riferimento a confidenze che i palermitani avevano fatto a Tani San Giorgi, delle quali si pentivano. Sì, o si comunque spaventavano Ecco, che cosa erano queste confidenze, se è in grado di dircelo? Le confidenze erano l'omicidio di Ignazio Salvo che gli avevano dato, e poi gli avevano detto, siccome la Barbera forse sapeva, almeno quello che mi dissero a me, che la Barbera forse sapeva che dovevano cercare Martelli qua a Roma, e avevano dato e lui sapeva di questo fatto. Lui tramite Lui chi? il Tani gli avevano dato. Dovrebbe sempre cortesemente dire nomi e cognomi senza... Il Tani doveva sapere, avevano detto al Tani San Giorgi, gli avevano dato la confidenza che dovevano uccidere a Martelli. Ora ci arriviamo a Martelli. Lei ha cominciato col dire omicidio di Ignazio Salvo. Perché Tani San Giorgi con l'omicidio di Ignazio Salvo cosa c'entra? Cosa sa lei? L'omicidio di Ignazio Salvo, per quello che so io che mi è stato detto, se lo sono portato ai palermitani senza che ci hanno detto niente a nessuno, cioè se lo sono gestiti loro, perché ritornando al discorso di poco fa, siccome Tani San Giorgi, anche se è palermitano, facendo parte della famiglia di Saleme, loro non potevano fare quello che hanno fatto, ma siccome... Mi scusi, loro chi sono? Loro sono Leoluca Bagarella, Giovanni Brusca, loro, e allora c'era anche Totorrina. E anche Totorrina. Allora c'era anche Quindi Totorrina. se lo sono portato Tani San Giorgi, che cosa significa? Ce lo fa capire? Gli ha dato una mano d'aiuto, io non lo so che funzione ha avuto nell'omicidio, però loro si preoccupavano di questo fatto. Allora andiamoci per tappe progressive. Lei sa che Tani San Giorgi è responsabile di questo omicidio? No, io non lo so perché, però se lo sono portate, non so che funzione ha avuto Tani San Giorgi. Non so che funziona, però loro si preoccupavano che lui sapesse questo. Che lui... Lei da chi lo apprende di Io lo questa apprendo sempre... funzione di Tani San Giorgi? Non ho capito. Lei, dico, da chi apprende che Tani San Giorgi ha svolto comunque una funzione nell'omicidio? Ma io adesso non lo ricordo se ne parlò con Leoluca Bagarella o da Totorrina direttamente. Cioè se a lei ne parlarono Sì. Leoluca Bagarello O Totorrina direttamente. E quindi? E quindi si preoccupavano che Tani, siccome c'era già la Barbera e Matteo pentiti, si preoccupavano che questi facevano fare il mandato di cattura a Tani San Giorgi, e loro... mi scusi, manca un passaggio logico. La Barbera, intanto diamo il nome di battesimo, se lo conosce, perché credo che Gioacchino La Barbera. Gioacchino La Barbera e Santino Di Matteo. Sì. Che cosa c'entravano con l'omicidio di Ignazio Salvo? Come che c'entravano? C'entravano perché erano state almeno loro erano imputati. Beh, da quello che parlavano. Cioè, quindi lei sa soltanto che loro erano imputati, sì. O all'interno di Cosa Nostra aveva saputo di una loro responsabilità nell'omicidio? No, non l'avevo saputo, poi dai giornali l'ho saputo. Quindi lei dai giornali sa che quelli sono imputati di questo omicidio? Sì. Io sapevo che si doveva uccidere Ignazio Salvo, dottor. Io sapevo che si doveva uccidere Ignazio Salvo, perché il mandato è stato dato pure a me, se veniva a Mazzara. E allora se veniva ci dica chi le diede questo mandato e a quando risale questo mandato? Il mandato a me lo diede Totorrina in persona, sia a me che credo a Mastro Ciccio, eravamo presenti. Mastro Ciccio è Messina Francesco, paesano mio, sì. E lui ci disse che se veniva a Mazzara ce lo dovevamo tenere a Ignazio Salvo. Tenere nel gergo nostro significa strangolarlo, insomma. Lo dovevate strangolare. Sì. Rispetto, lei lo sa quando è stato ucciso Ignazio Salvo? Ma dopo Lima, cioè nel 92, sì. Nel 92, sì, nel 92. Esattamente il 17 settembre del 92. Sì. Rispetto a questa data,
questo mandato di Totò Riina a lei e a Mastro Ciccio quando venne dato? No, molto prima. Molto prima che significa? Molto prima, Cerchiamo, nel 92 purtroppo ci sono delle date storiche. Partiamo dall'omicidio Lima. Lima era stato ucciso? No, non ricordo se è stato, ma se dico prima di lì, cioè, o contemporaneamente all'omicidio Lima o subito dopo l'omicidio Lima. Quindi sicuramente siamo prima della strage di Capaci? Sì, sicuramente sì, sicuramente prima della strage di Capaci. Quindi il suo dubbio è se è prima dell'omicidio Lima o contemporaneamente all'omicidio Lima. Quindi ripartiamo da qui. Lui dice che se viene a Mazara lo dovete strangolare, perché? No, ci dice se viene a Mazara lo dobbiamo strangolare, non ce lo dice perché. Il perché non ce lo dice perché già dicendo ce lo dobbiamo strangolare ci dà delle indicazioni, tipo che siccome Ignazio Salvo camminava con l'autista, dice vede che l'autista, se viene con l'autista pure l'autista, perché l'autista è sempre armato. Nell'occasione ci dice pure, ci mette se Ignazio Salvo dovrebbe venire con Paolo Rabbito, tenetevi pure a Paolo, solo se viene con Paolo, cioè Paolo Rabbito non era, diciamo così, doveva morire solo se veniva assieme a Ignazio Salvo. Un attimo, Paolo Rabbito è un soggetto del quale lei sta parlando per la prima volta in questo momento. Chi è? Paolo Rabbito è uomo d'onore e consigliere della famiglia di Salemi. Quindi è consigliere della famiglia di Salemi. Per non interrompere il suo discorso, vada avanti. Quindi sì. Che cosa avviene allora? Avviene che lui non viene a Mazara, perché se veniva a Mazara poi io sento dai giornali che è stato ucciso, quindi so che è stato ucciso da noi, perché già il mandato io l'avevo. Ho capito, quindi viene ucciso a Palermo o comunque a Santa Flavia. E ritorniamo un attimo al punto dal quale eravamo partiti. Lei perché ha fatto riferimento a questo mandato nei confronti di Ignazio Salvo? Come? Perché ho fatto riferimento? Sì. Perché si stava parlando... Adesso ho perso il filo del discorso io. E allora ricominciamo un attimo da un certo punto. Stavamo parlando degli esecutori, credo, dell'omicidio di Ignazio Salvo, e lei a questo punto ha aperto una digressione dicendo anch'io sono stato incaricato di... Quindi stavamo parlando degli esecutori dell'omicidio di Ignazio Salvo, credo che io le avessi chiesto che cosa sapesse lei di chi aveva partecipato materialmente a questo omicidio. Sì. Che cosa sa a questo proposito? Io so quello che ho letto sul giornale, è quello perché siccome Totò Riina... Lasci perdere, mi scusi. Sì. In un'aula di giustizia quello che lei ha letto sui giornali non deve esistere se non come possibilità per un qualche riferimento storico. Quindi lasci perdere le sue notizie dai giornali. Notizie, se ne sa, apprese in Cosa Nostra da uomini di Cosa Nostra. No, non lo so. Quindi niente. Ma lei era partito dal fatto che Tani Sangiorgi era stato destinatario di confidenze da parte dei palermitani, tra cui anche un suo ruolo nell'omicidio di Ignazio Salvo. Sì. Su questo vuole dirci qualcosa di più, se è in grado di dircelo? No, su questo siccome anche Totò Riina poi si lamentava di questo fatto che si erano portati a Tane Sangiorgi, perché Tane Sangiorgi e Riina diceva lo dobbiamo tenere per altre cose, siccome ricordo adesso che sempre in quel periodo si progettava un sequestro ai danni del Cambria, un uomo vicino ai Salvo, e lui mi diceva allora che si lamentava del fatto che sia Leo Luca che Giovanni Sepultaro si sono portati a Tani in questo omicidio, non voleva che veniva coinvolto in determinate cose perché lui voleva fare il sequestro, lui intendo Totò Riina, mi diceva che voleva sequestrare il Cambria in quel periodo e che l'unica persona che poteva mettere in contatto con il Cambria per riscuotere il riscatto era il Tani Sangiorgi, perché c'era un'amicizia. Quindi lui lo voleva tenere, lui si lamentava di questo fatto, del fatto che se l'erano portato a compiere questo omicidio, del fatto che già gli avevano dato delle confidenze tipo di Martelli a Roma, perché lui lo voleva tenere più riservato.
perché lui sempre Totorrina lo voleva tenere più anche se il Tani San Giorgi non sapeva di questo sequestro, non sapeva niente, poi al sequestro avvenuto si doveva chiamare per dirgli cura questa cosa. Non so se sono stato chiaro. Non moltissimo, cercheremo di renderlo più chiaro. Intanto Cambria come si chiama? Non lo so come si chiama, so che sono Cambria, quelle dell'esattoria. Quelli delle esattorie. È stato un sequestro eseguito o un progetto di sequestro? No, è stato un progetto di sequestro, ci sono stati 2 progetti di sequestri, questo di cui ho già parlato adesso, che siamo con Totorrina fuori, libero, e poi abbiamo ripreso questo discorso durante la mia latitanza assieme a Giovanni Brusca, a Matteo Messina Denaro. Mi scusi, e poi ci andremo perché altrimenti anziché chiarire complichiamo le cose. Quindi Tani San Giorgi in quel momento, e siamo quindi con Riina ancora libero, Sì, ecco, non deve essere utilizzato per queste cose. sì, Invece Riina viene arrestato, giusto? sì, Tani San Giorgi è ancora libero, giusto? sì. Benissimo. Stavamo facendo e parlando di Tani San Giorgi e delle confidenze che gli avevano fatto i palermitani. Una confidenza è, confidenza tra virgolette, è l'esserselo portato, per usare le sue parole, Sì. se ben ricordo, per l'omicidio di Ignazio Salvo. Vi erano degli altri fatti al di là di questo progetto di sequestro in danno di Cambria oppure no? Vi erano? Altri fatti che riguardavano il San Giorgi? Lei ha già fatto un accenno ad un progetto riguardante Martelli e io l'avevo interrotta. Sì, Vogliamo parlare di questo progetto, collocarlo nel tempo se possibile? E collocarlo nel tempo sempre Tani libero era. Cioè Tani San Giorgi era libero, infatti siccome ricordo adesso che Tani San Giorgi aveva avuto un fermo a Roma assieme a un medico che adesso non mi ricordo come si chiama questo medico. Potrebbe chiamarsi Gaetano Azzolina? È un cardiologo, un cardiologo, e sapevo questo io, che erano là per questo motivo. Erano là, era il Tani, era assieme a questo medico, non lo so se il medico era coinvolto in questa cosa, non mi risulta a me. E che cosa c'entra l'onorevole Martelli? C'entra perché l'onorevole Martello era diventato un nemico da dover eliminare ad ogni costo da parte di Cosa Nostra, perché l'onorevole Martello era stato quello che prima era venuto a prendersi i voti in Sicilia e poi si era rivoltato contro di noi in una maniera spietata, nel senso che si era alleato con il dottore Falcone facendo la legge sui pentiti ed inaspendosi molto su di noi quando andò a dirigere il Ministero di Grazia e Giustizia. Ho capito. Però la mia domanda iniziale era stata: ha mai sentito parlare del senatore Andreotti nell'ambito di Cosa Nostra e se sì, in che occasione? Lei è partito con Tani San Giorgi, abbiamo fatto varie digressioni. Sì, ora ritorniamo in quella riunione. Ecco, noi ci partiamo da quella riunione. Se ritorniamo a quella riunione riprendiamo il filo principale della risposta. Sì, in quella riunione, dopo che abbiamo discusso queste cose dicendoci ad Antonio di comportarsi in una data maniera, Antonio chi? Antonio Salvo. Quando finì la riunione ci appartammo io, Tani e Matteo Messina, Tani San Giorgi e Matteo Messina Denaro. E Tani, siccome già noi ne avevamo parlato con Tani, che il Tani si lamentava dell'Antonio che diceva che era un carabiniere, che era tinto, lui diceva che ci disse, è cosa da ammazzarlo, uccidiamolo. Il Tani San Giorgi ci dice a me e a Matteo, dice perché non l'ammazziamo a sto Antonio Salvo? Dice, in Svizzera ci sono 200 miliardi in nero e ce ne fossero per tutte. Ci disse Tani, a Sanustara non sono discorsi da fare qua, anche perché l'Antonio aveva un protettore che era Giovanni Brusca. Noi se prima non parlavamo con Giovanni Brusca, e difatti poi abbiamo parlato con l'Antonio Salvo, si mette sulla carreggiata giusta dopo che ci parla Giovanni Brusca, in nostra presenza Giovanni Brusca successivamente gli dice: Antonio, vedi che tu devi andare dai tuoi paesani, da me non devi venire più,
Questo perché? Perché Giovanni Brusca non lo voleva vedere più l'Antonio Salvo, perché già gli aveva fregato 500 milioni, si aveva fatto prestare 500 milioni. Siccome Chi è che si era fatto il prestare? Giovanni Brusca Sì. dall'Antonio Salvo, quindi ha trovato l'occasione per dire no, non venire più da me, vai da loro significa me e Matteo. E come? No, quindi vada avanti. Allora, mettendoci da parte con Tane, prima ci dice questo fatto che ci sono questi soldi in Svizzera, lui parlava di 200 miliardi in nero addirittura, Che erano della famiglia Salvo, lui ce n'erano per tutti là. Per famiglia Salvo ci faccia capire a chi intende riferirsi. Ignazio e Nino, i cugini. Ignazio e Nino. E in quell'occasione, siccome lui era stato oggetto di una perquisizione da parte, non lo so, della DIA, non lo so da chi, lo disse però non mi ricordo adesso da chi, e si lamentava con il senatore Andreotti, del senatore Andreotti, nel senso che lui diceva che se Andreotti avrebbe ammesso la conoscenza che effettivamente aveva con Ignazio e con Nino, dice queste cose non sarebbero successe, nel senso di perquisizione, che erano tutti chiamati, i parenti dei Salvo, che erano tutti ormai erano messi nell'occhio del ciclone. Lui si è lamentato di questo fatto. Quindi cerchiamo un attimo di vivisezionare questo suo ricordo. Quindi fa riferimento ad una perquisizione e poi lei ha detto al fatto che il senatore Andreotti conosceva effettivamente Sì. Nino ed Ignazio Salvo. Sì, lui disse pure che l'oggetto della perquisizione era che cercavano un vassoio d'argento che ormai non potevano più trovare perché lui l'aveva fatto scomparire. Lui Tani, che non lo potevano più trovare perché io pensai che l'avevano sciolto, squagliato, però lui ha detto che l'avevano fatto scomparire. L'avevano fatto o l'aveva fatto scomparire. L'aveva fatto scomparire San Giorgi. Sì, il Tani, sì. Che cosa c'entrava questo vassoio d'argento con no, perché il lui senatore Andreotti? perché questo vassoio d'argento gliel'aveva regalato il giorno quando si sono sposate, lui con sua moglie l'aveva regalato il senatore Andreotti. Signor Sinacori, un attimo, il passaggio è importante, quindi lei deve fare appello alla sua memoria, se ne ha. Che cosa esattamente le dice nel corso di questa riunione Gaetano San Giorgi? Cerchi di sforzarsi nel richiamare alla sua memoria le parole di San Giorgi. Le parole di San Giorgio sono state che siccome lui si lamentava che già erano nell'occhio del ciclone, nel senso che già erano stati oggetto di perquisizione, l'oggetto della perquisizione era che cercavano un riscontro contro Andreotti, di un vassoio d'argento che il senatore Andreotti aveva regalato a loro quando si sono sposati, e che dice lo potevano cercare chissà quanto, ormai non lo possono più trovare, e che l'aveva fatto scomparire. Queste sono le parole di Tani San Giorgio. E che cosa le dice a proposito del rapporto di conoscenza tra il senatore Andreotti ed i cugini Salvi? Mi dice che se Andreotti, mi dice che questo processo se l'era cercato Andreotti, perché bastava dire a Andreotti che conosceva i Salvi, che ci conosceva come effettivamente ci conosceva, che non ci potevano fare niente. Quindi le parole che ha usato è stato, dice, bastava che avesse ammesso il rapporto di conoscenza, visto che ci conoscevamo, per evitare. Quindi le evitare il processo. Le parole furono queste. Le parole furono queste, sì. O il concetto è questo, le parole furono altre? No, le parole furono queste. E questo è per quanto riguarda Tani San Giorgio. Siccome poi le stesse... No, siamo fermi a Tani San Giorgi, non passiamo ad altro perché complichiamo la ricostruzione dei fatti. Quindi sempre in questo incontro, sul vassoio, che cosa dice esattamente Tani San Giorgi? Esattamente dice che l'ha fatto... E sulla perquisizione, quindi Tani San Giorgi era stato oggetto di una perquisizione? Sì. Le dice quando era avvenuta questa perquisizione? Qualche mese prima, non lo so di preciso. Qualche mese prima di questo incontro. Di questo incontro che c'erano venuti articoli sui giornali che si parlava di loro, fotografie di sua moglie, e lui era arrabbiato soprattutto per il fatto di sua moglie che era messa così. Dopodiché
il passaggio successivo, cioè questo vassoio, continui lei perché... Sì, questo vassoio, lui diceva che cercavano questo vassoio, però che ormai non lo potevano più trovare perché l'aveva fatto scomparire. Quindi il verbo che lui usa è l'aveva fatto scomparire. Quindi è lei, cioè, che poi ho sentito parlare di sì, scioglimento. questa è una cosa che penso io, perché farlo scomparire secondo me l'ha sciolto. Cioè, è una mia deduzione. Una sua deduzione, ma lui dice Scomparire. E siamo sempre quindi nell'ambito della riunione nella quale Tani Sangiorgi chiede l'eliminazione del cugino Antonio Salvo. Sì. Poi lei ha detto che un'altra, abbiamo finito su questo punto, su questo... cioè di notizie provenienti da Tani Sangiorgi? Sì. Allora, prima di finire, Tani Sangiorgi, lei lo conosce come uomo d'onore quando? Io lo conosco come uomo d'onore dal 91, credo. In precedenza, e chi glielo presenta? Forse Gaspare Casciolo. Gaspare Casciolo. In precedenza non lo conoscevo, ma ne aveva sentito parlare? Sapevo chi era Tani Sangiorgi, sì. Sapeva chi era. Non riesce a datare il suo ingresso in Cosa Nostra, ne sente parlare da qualcuno per caso? Ma credo che lui è in Cosa Nostra. Di Tani Sangiorgi. Credo che sia almeno 15 anni che sia in Cosa Nostra, credo. Ho capito. Allora, se non ha altro su questo, la seconda fonte di conoscenze sul senatore Andreotti, quando io le ho chiesto ne sente parlare in Cosa Nostra, chi è la seconda fonte? La seconda fonte è Matteo Messina Denaro. Siamo fine 95, 96, prima di essere arrestato, siccome abbiamo trascorso un periodo di vacanza assieme, si parlava del più e del meno. Un giorno siamo venuti a parlare, si è caduto nel discorso in questo processo Andreotti, e lui mi diceva che cosa mi aveva detto già Tani, nel senso che questo processo se l'era cercato Andreotti, perché bastava dire che conosceva Salvo, tanto i Salvo erano incensurati, non ci potevano fare niente, perché lui sapeva che effettivamente i Salvo conoscevano Andreotti e che i rapporti ritenevano, parliamo noi prima degli anni 80, i veri rapporti con il senatore Andreotti, mi dice Matteo, l'aveva Gaetano Badalamenti e Stefano Bontà, mi dice Matteo. Lui sicuramente l'avrà saputo, perché Matteo è del 62, ha 35 anni, non è che può sapere cose, sicuramente siccome suo padre è il capo provinciale, la provincia di Travo, può essere una fonte da dove lui può apprendere queste notizie. Suo padre? Il padre di Matteo Messina Denaro, Francesco Messina Denaro. Francesco Messina Denaro. E lui mi dice che i veri rapporti, mi dice che effettivamente il senatore Andreotti, cioè il Gaetano Badalamenti si era interessato direttamente con il senatore Andreotti per sistemare il processo di Vincenzo Rime, e l'hanno sistemato perché avevano l'ergastolo e poi sono stati assolti. Sempre in questa occasione? Sì. L'occasione è nata da... cosa aveva occasionato questo vostro discorso? Cioè noi eravamo assieme, seguivamo, leggevamo il giornale, vedevamo la televisione, sicuramente sarà stato o qualche articolo sul giornale o qualche ripresa televisiva in cui si parlava di questo processo, e io chiesi se siccome a me non risultava un rapporto con Andreotti, lui mi disse che effettivamente il rapporto l'avevano Gaetano Badalamenti e Stefano Bontà, sempre tramite Salvo. Voi eravate insieme per quale motivo? Eravamo latitanti. Eravate latitanti. Passavate insieme quel periodo di latitanza? Sì. Ricorda dove vi trovavate? Lui stava con me a casa mia, dove stavo io latitante, a Trapani. Trapani città o territorio? No, Trapani città. Trapani città. Nel periodo in cui è stato con me, Trapani città, siccome io ho girato... E quindi lei ricorda che questo fatto avviene, cioè questa notizia da Matteo Messina Denaro avviene nel periodo in cui siete latitanti a Trapani, quindi nel tempo riesce... siccome lui è stato con me di seguito da fine dicembre 95 fino a fine marzo 96, quindi in questo periodo. In questo periodo. Che cosa le dice relativamente al processo Rimi? Non ho capito bene alcuni passaggi. Il riferimento al processo Rimi, lui mi dice che Gaetano Badalamenti
si era interessato direttamente per sistemare il processo del regime. Si è interessato direttamente con il senatore Andreotti. Con il senatore Andreotti ed erano riusciti a fargli togliere l'ergastolo. Parliamo però noi discorsi 1970, cose vecchie, cose che io non potevo mai sapere. Ho capito. Lei ha sentito parlare, al di là di queste due fonti che ci ha ricordato, da parte di altri del senatore Andreotti, o comunque ha altre notizie? Io Ovviamente. altre notizie in merito al senatore Andreotti ce le ho prima della sentenza del maxi processo o subito dopo la sentenza del maxi processo, perché il senatore Andreotti era diventato un obiettivo da colpire ad ogni costo, perché lo ritenevamo responsabile sia della sentenza che si era inasprito molto contro di noi. Inasprito nel senso che, siccome ricordo che lui aveva firmato un decreto per fare rincarcerare persone che erano uscite, siccome era una cosa che se lui voleva poteva giocare, perché siccome si trovava fuori, si trovava all'estero, pensavamo tutti che non riusciva a firmare questo decreto, invece l'ha firmato e le persone sono state nuovamente arrestate. Questo era un fatto. Poi ricordo pure che si parlava che sia il senatore Andreotti che l'onorevole Lima, in un articolo in un giornale, adesso non so se era un panorama, se era un settimanale o un quotidiano, erano indirizzati dicevano che i mafiosi li dovevano portare tutti all'isola, dovevano stare tutti isolati, non isola, quindi era un obiettivo da colpire. Tant'è vero che se ne parlò anche nella strategia futura, successiva. Il senatore Andreotti era un obiettivo da colpire, assieme a Martelli, a Falcone e ad altri. Ci vuole ricostruire un attimo questi tre obiettivi per quello che lei sa, perché erano obiettivi di Cosa Nostra, quindi che cosa avevano fatto e comunque che cosa si sarebbe dovuto fare contro di loro. Quindi, come ho già detto, cominciamo erano obiettivi di Cosa Nostra, quindi che cosa avevano fatto e comunque che cosa si sarebbe dovuto fare contro di loro. Come ho già detto, cominciamo dal giudice Falcone. Giudice Falcone, perché era la persona che aveva istruito questo maxi processo, era la persona che aveva insistito sui pentiti, ed assieme a Martelli, perché poi con Martelli erano diventati tutti una cosa, sia il Martelli che con Falcone erano diventati molto intimi e collaboravano a combattere la mafia. E l'Andreotti, per il motivo che ho detto adesso, siccome si diceva che erano state loro tre a fare il maxi processo, nel senso a indirizzare i presidenti e a fare la sentenza, quindi erano obiettivi da non poter mai dimenticare. Scusi, erano stati loro tre a fare il maxi processo, che cosa significa? Che erano le persone che avevano fatto il maxi processo, nel senso che hanno indirizzato il presidente, che hanno fatto la corte, che hanno costituito la corte, dietro la loro pressione hanno fatto una corte in Cassazione dura, cioè già per fare... Compreso il senatore Andreotti? Sì, si diceva così. Si diceva così. E allora vogliamo un attimo ripercorrere questo suo ricordo, quindi chi siete quando parlate di questo fatto? Questo discorso Lei ha parlato di una strategia, chi è che... La strategia è Totorina ci dice queste cose ce le dice Totorina sul senatore Andreotti, su Falcone, su Martelli. Su Andreotti, che poi è l'oggetto ovviamente di questo processo, che cosa le dice esattamente Salvatore Riina? Ci dice cioè, cerchi di sezionare nel tempo le cose che le vengono dette, se le vengono dette in tempi diversi, per evitare di sovrapporre. Noi parliamo qua fine 92, primi del 93, questi discorsi sono. Mi scusi, fine 92, il maxi processo si è già concluso nel gennaio del 93.
Parliamo noi, fine 91, inizio 92. Quindi ancora la sentenza del Maxi non è stata emessa? No, la sentenza del MAC non è stata messa, però quello che penso io, siccome Totorina già sapeva che il MAC andava male, difatti questa strategia inizia prima della sentenza del maxi processo per non fare capire agli altri che era una cosa, come se era una cosa sua personale, cioè lui voleva far apparire, siccome era stata una decisione presa da lui questa strategia, lui voleva far apparire che faceva questo per la comunità. Secondo me invece era perché lui già in anticipo aveva saputo che il maxi processo andava male e voleva prendere prima. E quindi questa azione del senatore Andreotti per fare andare male il maxi processo quando si colloca? In questo periodo? Sì, in questo periodo, siccome per quanto riguarda il maxi processo io assieme a Mastro Ciccio sarebbe Messina Francesco, io accompagnavo il Messina Francesco, siccome il Messina Francesco era l'alter ego di Totorina, siamo andati a Roma, siccome Mastro Ciccio aveva delle possibilità a Roma, c'erano delle persone che ci facevano sapere in anticipo, ci potevano fare sapere in anticipo la corte, che sezione, Mastro Ciccio andò a Roma dietro incarico Terrina per vedere questo maxi processo in che sezione doveva andare, in che sezione era, se si potevano avere i nominativi del collegio, e siamo andati a trovare questa persona. Mi scusi, in che periodo siamo? Siamo qua prima del 91, prima dell'estate del 91. Prima dell'estate del 91. E siamo andati a trovare questa persona che io conosco e lui in quell'occasione ci disse che non funzionava più come prima, che adesso i processi in Cassazione c'era stato un cambiamento, che rotavano, non c'era più una sezione fissa dove andavano i processi di mafia. Siamo ritornati giù, Mastro Ciccio si incontra con Totorina gli dice che a qualsiasi costo, anche con soldi, senza problemi di soldi, dobbiamo sistemare questa cosa. Siccome Totorina sa che noi tutte le nostre cose sapeva, cioè le possibilità che avevamo noi, lui le conosceva tutte, e lui sapeva di questo, che ci dava delle notizie, sapeva anche dell'avvocato Gaito. Scusi, che significa? Che cosa c'entra l'avvocato Gaeta con questa? L'avvocato Gaito c'entra perché successivamente Totorina sa che l'avvocato Gaito è una persona che, intanto che sia un grosso penalista, un grosso cassazionista a Roma, Mastro Ciccio gli dice che l'avvocato Gaito può avere delle possibilità in Cassazione per sistemare alcune cose. A me non risulta, però Mastro Ciccio gli dice, perché ne sa più di me, che può sistemare alcune cose. Quindi siamo ritornati su a Roma, abbiamo parlato con quella persona di cui ho già parlato in precedente verbale, e quella persona ci dice che aveva saputo che in Cassazione il processo lo doveva fare forse un calabrese, e che era una persona con cui si poteva parlare. Scusi, lo doveva fare, che significa? Come presidente. E che era una persona che non ricordo come si chiama. Senta, tanto per cercare di rispettare l'ovvia riservatezza che deve coprire queste indagini, ma sgombrare il campo da equivoci, questa persona era un politico? No, non ero. Era un magistrato? No, era un impiegato. Quindi intanto era un impiegato? Sì, era un impiegato. Benissimo. Quindi questo ci fa sapere queste cose, scendiamo nuovamente giù. Scendiamo giù significa che tornate in Sicilia? Sì. Ecco. Questo secondo viaggio quando lo colloca nel tempo? Questo secondo viaggio dove? A Roma? Mi pare che di avere capito che foste andate a Roma, non lo so. Noi parliamo quando noi sappiamo chi è, perché noi sappiamo chi è il presidente il presidente che farà il processo in Cassazione. Scusi, ancora di presidenti non ne abbiamo parlato, abbiamo solo parlato di un calabrese. Lei mi pare che abbia detto: abbiamo fatto un viaggio prima dell'estate del 91. Del 91, giusto? Sì. E in questa Dopodiché ha parlato di un secondo episodio che sarebbe questo. Sì. Queste cose dove le apprendete? Dove parlate? A Roma, di fronte al piazzale, di fronte alla Cassazione, insomma, a Bar Adriano, credo.
E dicevo, questo secondo viaggio, questo secondo incontro, nel tempo come si colloca? Ma non glielo so specificare bene nel tempo come si colloca, è successivo al primo, però non mi ricordo adesso, Ma perché ce ne sono stati più di uno, dottor. Questo sarà dopo l'estate, credo. Questo dopo l'estate. Sì. E quindi in questo dopo l'estate che cosa vi dice questo soggetto? Questo soggetto ci dice che il processo lo farà dopo l'estate saremo noi ottobre all'incirca, qualcosa del genere, che il Presidente doveva essere questo che poi l'ha fatto, che era, scusando la frase, una persona cattiva per noi, una persona cattiva per noi, che non era più il calabrese, il calabrese non lo faceva più il processo, lo faceva quello che poi l'ha fatto, che non mi ricordo come si chiama. E di questo che l'ha fatto vi dice che era una persona che sarebbe stata cattiva per voi. Sì, cattiva al di là della frase che usa, qual è? Lasci perdere i pudori. Che era un cornuto, scusando la frase. Quindi vi dice questo. Sì. E dopo questo secondo incontro di cui lei sta riferendo, ci vuole fare capire l'avvocato Gaito che cosa c'entra in questa vicenda? In questa vicenda c'entra l'avvocato Gaito per quello che mi disse Mastro Ciccio, che nel mezzo di questi due incontri l'avvocato Gaito venne qua a Palermo per incontrarsi con Totorrina. Non so se sapeva che era Totorrina, però Mastro Ciccio mi disse che l'aveva fatto incontrare con Totorrina. E che cosa doveva fare l'avvocato Gaito? Si doveva interessare per vedere se c'erano possibilità per sistemare il processo in Cassazione. Se aveva delle possibilità l'avvocato Gaito in Cassazione, con soldi. Cioè attraverso la corruzione di qualcuno? Sì, credo di sì, con soldi. Le due vostre direttrici di azione, no? Il soggetto che andavate a trovare e l'avvocato Gaito, si muovevano ciascuno per i fatti propri o avevano un punto di collegamento? No, si conoscevano tutte e due, cioè noi abbiamo conosciuto l'avvocato Gaito tramite questa persona. Tramite questa persona. E lei è sicuro che l'avvocato Gaito non si dovesse muovere nell'ambito invece di un normale mandato difensivo? No, io questo non l'ho detto, non lo so, io so che mi è stato detto a me che l'avvocato Gaito che il Rina voleva incontrare l'avvocato Gaito per parlarci della situazione in Cassazione e di chiedere se aveva delle possibilità per sistemare questo processo, di sistemare con soldi, parlando sempre con soldi. Di sistemare con soldi. Siamo sempre partiti dalla domanda che io le facevo in questa ultima fase, quindi che lei aveva collocato intorno alla fine del 91. Il senatore Andreotti che cosa c'entrava con la individuazione del collegio che doveva poi rivelarsi negativo per voi? No, lei che cosa sente dire esattamente No, io so, da Riina o da Mastro Ciccio o da chi altri? In quel periodo si parla che Andreotti è una persona cattiva per noi. In quel periodo siamo alla fine del 91? Sì, che è una persona cattiva per noi. E lei quando è che sente parlare, prima di questa ultima occasione, del senatore Andreotti in termini negativi, se riesce a ricordarlo? Negativi per voi? Ma io del senatore Andreotti ne sento parlare negativamente, tranne quello che mi dice Matteo Messina Denaro, perché Matteo Messina Denaro che mi dice a me, mi dice che i rapporti con il senatore Andreotti ce l'ha Tano Badalamenti e Stefano Bontà, sempre tramite Salvo, hanno i rapporti con il senatore Andreotti. Io del senatore Andreotti non lo so se aveva rapporti, non ho mai sentito niente, a parte cose cattive, parlando sempre del 91, però siccome poi io posso fare anche delle deduzioni, siccome Salvo... Lasci stare le deduzioni, perché non ci interessano al pari delle notizie giornalistiche. Quindi lei ne sente parlare nel 1991, prima non ne aveva sentito parlare, ad eccezione dei discorsi di Matteo. Quel discorso di Matteo. Del discorso di Matteo Messina Denaro e di Tani San Giorgi. E di Tani San Giorgi. Ritorniamo
un attimo alla ricostruzione dei soggetti che avevano avuto a che fare con il maxi processo. Abbiamo parlato del giudice Falcone, del senatore Andreotti. L'onorevole Martelli che cosa c'entrava col maxi processo, al di là di quello che lei ha già detto, cioè di quello che aveva fatto unitamente al dottore Falcone? C'entrava, come ho detto poco fa, che Martelli, dopo che va a gestire il Ministero di Grazia e Giustizia, si manda a chiama a Falcone, diventano tutta una cosa, cooperano, collaborano, e Martelli fa quello che si dice nell'ambito nostro, che Martelli si era messo dalla parte di Falcone, e siccome il Martelli era venuto a prendersi voti da noi in Sicilia nell'elezione, credo nell'86-87, non ricordo bene in che periodo, però nell'elezione nazionale, e lo stesso dottor Rina ci fece avere qualche simile per votare Martelli, e noi eravamo arrabbiati con lui, e ancora ora sono arrabbiati con lui, perché si reputa sempre l'artefice principale del fatto del pentitismo, della legge sui pentiti, assieme a Falcone. Falcone non c'è più, Martelli. Senta, lei, poi eventualmente ritorniamo nuovamente per chiarire qualche altro aspetto. Non lo so, voleva chiedere magari se voleva fare una pausa, perché so che No, lei ancora quanto... un'altra mezz'ora Allora facciamo... circa. Se è possibile, non lo so, fare una pausa. Bisogno e allora sospendiamo per 10 minuti. Grazie. Proseguire. Signor Sinacori, Sì. desidererei un attimo, perché ho cercato di fare mente locale sulle sue risposte, ad esempio relativamente ai suoi viaggi a Roma, e non credo di avere le idee sufficientemente chiare. Ricominciamo un attimo da capo. Lei, relativamente all'esito del maxi processo, che cosa, o perlomeno relativamente a manovre volte ad influenzare l'esito del maxi processo, che cosa ha fatto personalmente e che cosa ha saputo che altri hanno fatto? Io sono andato a Roma prima dell'estate del 91 assieme a Messina Francesco, incaricato da dottor Rina per andare a parlare con questa persona per vedere se aveva delle possibilità di sapere in quale sezione, in che sezione andava a finire questa incassazione. Parlando con questa persona ci disse che non era più come una volta, che adesso c'era il sistema che ruotava in Cassazione, e lui ci disse che forse lo poteva fare anche un calabrese come presidente, che non mi ricordo come si chiama, e che era una persona disponibile, e sarebbe stata una cosa buona per noi se l'avrebbe fatto questo. Che significa sarebbe stato una persona disponibile? Che non era una persona cattiva per noi, sicuramente, per dirci così, io non lo so di preciso, però per dirci così significa che era una persona che c'era qualcuno che ci poteva parlare. Io non lo so poi chi era che ci poteva parlare o che non ci poteva parlare. Però quello che lei capisce col termine o intende riferire, ecco, ci deve chiarire, mi scusi, al di là degli possibili equivoci, quando lei usa l'aggettivo disponibile, che cosa intende dire? Disponibile un giudice onesto, equilibrato, imparziale, al di sopra delle parti, che giudica secondo quelle che sono le prove, o significa qualcos'altro, no, nel suo linguaggio? Quando io dico che se ci può parlare con un giudice, significa che è disponibile ad accettare i nostri discorsi. Quindi? Favorevole a quello che noi andiamo a dire, cioè se noi andiamo a dire dobbiamo assolvere a tutti, là quello l'assolve. E quindi
In questa occasione lui ci disse che se il processo lo faceva, come probabilmente lo doveva fare questo calabrese, che non ricordo come si chiama. Ecco, quindi del quale le fece il nome e lei oggi non lo ricorda, o non fece il nome? No, fece il nome, io adesso non lo ricordo. Non lo ricorda. Può darsi che magari è difficile, però può darsi pure ricordarlo, però allo Stato non lo ricordo. E che speravamo che anche questa persona dice: speriamo che va a finire là, che non ci sono problemi. Il Mastro Ciccio e io scendiamo a Palermo, andiamo a Palermo, il Mastro Ciccio si incontra con Rina, parla con Rina e gli spiega la situazione, gli dice pure le nostre possibilità che abbiamo a Roma. Le possibilità che abbiamo noi a Roma sono questa persona, e tramite questa persona noi abbiamo conosciuto l'avvocato Gaito, anche perché l'avvocato Gaito ha difeso diverse persone anche della nostra provincia, tra cui Vincenzo Melazzo. Noi lo conosciamo abbastanza bene perché poi prima l'abbiamo conosciuto noi e poi l'abbiamo presentato anche ad altro, per fare nomina, per fargli la nomina. Quindi lo avete fatto conoscere come avvocato? Sì, come avvocato. Sì. E poi risultava che effettivamente le persone ne uscivano bene avendo l'avvocato Gaito, tipo il processo di Vincenzo Melazzo sono state tutte assolte per la raffineria, cioè il processo fatto giù a Caltanissetta, poi altri processi in Cassazione, poi sentivo dire che andava bene. E quindi il Mastro Ciccio comunica che c'è pure questa possibilità dall'avvocato Gaito a Totorrina gli dice: creiamo un incontro, un appuntamento, fallo venire qua a Palermo che ci parlo io personalmente. Poi ho saputo che si sono incontrati, sempre dettomi dal Mastro Ciccio. Sempre da Mastro Ciccio. E l'avvocato Gaito quindi che cosa avrebbe dovuto fare secondo la mia esperienza? Il Totorrina gli parlava dicendogli se sapeva dove andava questo processo o se potevano indirizzarlo in qualche sezione dove l'avvocato Gaito aveva delle possibilità. Questi erano i discorsi da poter fare all'avvocato o all'altra persona. Che significa? Gliel'hanno detto oppure che sta dicendo secondo la mia esperienza è una deduzione? Che cosa? Non ho capito, Presidente. Dico, gliel'hanno detto oppure? Sì, me l'hanno detto. Come lei dice secondo la mia esperienza? Secondo la mia esperienza significa che lei deduce qualcosa. Per quanto riguarda che cosa? Per quanto riguarda parla dell'avvocato. Sì, che l'avvocato Gaito è venuto ad incontrarsi con Rina, me lo dice Mastro Ciccio, sì. Non che lo vedo io. Secondo la mia esperienza il discorso che ci fa Rina, quale discorso ci può fare Rina? Quindi lei non lo sa. Lasci perdere il discorso No, io non lo so. Io invece le chiedevo che cosa avrebbe dovuto fare l'avvocato Gaito. Io non lo so cosa avrebbe dovuto fare l'avvocato Gaito. Non materialmente che cosa avrebbe dovuto fare, ma qual era il fine che vi proponevate di raggiungere attraverso l'avvocato Gaito. Io le ho chiesto stamattina e glielo richiedo ora. Si trattava soltanto di nominare un eminente cassazionista perché mettesse a vostra disposizione la sua conoscenza di avvocato, giudicando le carte per quelle che erano, o doveva fare qualcos'altro? Il fine era aggiustare il maxi processo, dottore. Quindi non c'entrava niente la sua attività professionale? Per quello che mi disse Mastro Ciccio, no. Benissimo. Andiamo ancora avanti in questo discorso. Dopo questo primo viaggio, dopo questo incontro che ci sarebbe stato tra Totorrina e l'avvocato Gaito, lei personalmente ha fatto dell'altro o ha saputo che qualcuno ha fatto qualcos'altro? No, siamo ritornati un'altra volta a Roma. Allora sì, sì. Siamo ritornati un'altra volta a Roma, questa volta dopo l'estate sempre dello stesso anno, siamo verso ottobre così. Quindi lo stesso anno qual è? 1991. E incontrandoci sempre con quella persona, quello ci disse che... quell'incontro di fronte alla Cassazione? Sì. Quello ci dice il collegio giudicante, ci dà l'elenco della Corte, il Presidente giudiziario con i rispettivi indirizzi. E perché vi dà pure gli indirizzi? Gli indirizzi per vedere se ognuno di noi, poi noi portavamo questo discorso a Rina e ognuno di noi, il Rina incaricava ognuno, per esempio se quello era di Palermo, vedeva la persona che se ci poteva parlare oppure no. Ognuno per le varie... Ho capito. Dopo questo
secondo viaggio a Roma, e quindi dopo aver acquisito queste notizie, lei sa più nulla del maxi processo? So che il maxi processo è finito male e si era molto arrabbiato, soprattutto per il fatto che era stata motivata la sentenza, il fatto della cupola, il teorema Buscetta. Questa cosa è stata presa molto male dagli uomini di Cosa Nostra. Chi è che si era doluto di questa sentenza? Io ne sento parlare sempre da Mastro Ciccio, Matteo e Rina. Quindi Matteo Messina Denaro e Rina. E Rina che cosa dice? Perché credo che Mastro Ciccio non fosse implicato nel processo, Matteo Messina Denaro neppure, giusto? Sì. Quindi l'unico implicato è Rina. Rina che cosa le dice? Questa cosa è brutta perché andando avanti con il teorema Buscetta significa che per noi era finita tutto. Il teorema Buscetta praticamente potevano condannare persone, in sostanza qual era il punto? Che per esempio a Palermo, se succedeva un omicidio a Villa Abate, il teorema Buscetta diceva che il rappresentante di Villa Abate lo doveva sapere, doveva essere a conoscenza di questo fatto. Quindi queste cose hanno fatto andare in malora Rina, perché praticamente non si poteva più uccidere nessuno perché si veniva condannati. E dopo aver sentito dire queste cose a Totò Riina, gli sente dire dell'altro? Mi sento dire che poi, siccome abbiamo fatto delle riunioni per una successiva strategia, per una strategia di terrore, nel senso dovevamo uccidere a Falcone, a Costanzo, e poi Costanzo c'è stato. E abbiamo fatto perché queste erano persone che ci avevano, tipo anche a Salvolima, anche di Salvolima, siccome erano persone che ci avevano abbandonato, si erano uccisi. Ecco, ci vuole chiarire che cosa significa Salvolima, perché vi ha abbandonato? Che cosa sa lei o sente dire su questo discorso? Sento dire che Salvolima era la persona che aveva il tramite con Andreotti, e siccome avevano dato degli incarichi a Salvolima, che Salvolima nel passato si era sempre interessato per processi e cose, e siccome per Macchi processo è finita male, si doveva fare terra bruciata su tutti quelli che si erano comportati male con Cosa Nostra, perché il Macchi processo è stato il punto d'arrivo per queste persone, da Salvolima, Ignazio Salvo e tutti gli altri. Ecco, ha anticipato una domanda e quindi gliela pongo immediatamente. Ignazio Salvo, lei ha detto che contestualmente o poco dopo l'omicidio di Salvolima, personalmente a lei Totò Riina dice: se Ignazio Salvo viene nel tuo territorio trattienilo, cioè strangolalo. Sì. Perché Ignazio Salvo doveva essere ucciso? Perché non me lo dice in quell'occasione, io lo so successivamente. E che cosa sa e da chi? So che Salvolima, l'omicidio Lima e l'omicidio Salvo sono collegati nella stessa strategia, perché Cioè? Nella stessa strategia, riferimento sempre al maxi processo, che non c'era stato un interessamento totale da parte di queste persone per Cosa Nostra, quindi dovevano morire. Lei sa come queste due persone, Salvo Lima e Ignazio Salvo, avrebbero dovuto influenzare il maxi processo in senso favorevole a Cosa Nostra? Io posso dire che siccome i Salvo io intendo Nino e Ignazio, nel passato erano, come ho detto poco fa, con Stefano Bontà e Gaetano Badalamenti, siccome, come è risaputo, c'è stata una guerra negli anni '80, una guerra contro queste persone, tant'è vero, siccome i Salvo erano con queste persone, con Gaetano Badalamenti e con Stefano Bontà, tant'è vero che a Masino Buscetta l'hanno trovato a casa loro, nei pressi di Palermo. In quell'occasione loro dovevano morire perché erano con loro. Scusi, sta usando troppi loro. Loro dovevano morire chi? I Salvo. Nino e Ignazio sì. dovevano morire. Perché invece Nino muore nel suo letto? Nino muore di tumore. Di malattia. E Ignazio Salvo muore nel 92 dopo il maxi processo. Sì, perché Totò Riina li salva, per così dire, perché si mette in mano tutte le sue amicizie, tra cui quella del senatore Andreotti e tutte le altre, perché loro avevano delle amicizie
dappertutto, loro hanno spadroneggiato in Sicilia a livello di magistrati, di tutto, non c'erano problemi con i salvi, nei periodi buoni. Quindi lui li salva, si mette in mano queste persone, poi quando se le mette in mano poi ci spara. Poi quando? Se le mette in mano spara a Ignazio Salvo, non ci serve più Ignazio Salvo. Che significa quando se li mette in mano? Cioè le persone che prima erano nelle mani di Ignazio Salvo, quando poi se le mette in mano Riina, non serve più Ignazio Salvo? Vuole essere più chiaro su questo punto? Su questo punto, questo sto dicendo io, dottore. Lo ripeta nuovamente in maniera forse più chiara, perché personalmente non l'ho capito molto bene. Rina praticamente salva Ignazio Salvo e Nino Salvo in una prima fase durante la guerra con Stefano Bontà, li salva perché dovevano morire subito loro là, loro erano coinvolti nel senso hanno dato alloggio a uno che noi cercavamo. Signor Sinacori, questo l'abbiamo capito benissimo, è il passaggio successivo, cioè li salva perché? Perché lui, Totò Riina, si mette in mano i Salvo, e di conseguenza le amicizie che hanno i Salvo. E quali sono queste amicizie? Fra cui il senatore Andreotti. Non è che solo il senatore Andreotti, i Salvo in Sicilia spadroneggiano, perché anche come ceto sociale i Salvo sono stati sempre dei personaggi. E seguendo il suo discorso, lei ha già detto, dice, ad un certo punto poi Totò Riina se li prende in mano lui e quindi uccide Ignazio Salvo. Sì. Questo passaggio successivo, quest'anello successivo, sì, come lo spiega? Uccide Ignazio Salvo perché poi la sentenza ritorniamo sempre alla sentenza del maxi processo, siccome avevano interessato a Salvo Lima per interessarsi di questo maxi processo, il maxi processo è finito male, per noi malissimo, no male, malissimo. Una dimostrazione Totò Riina la doveva dare, no a lui se l'è presa personalmente, però la doveva dare anche a Cosa Nostra, che Totò Riina era il capo di Cosa Nostra. Salvo Lima attraverso chi avrebbe dovuto influenzare positivamente per voi il maxi processo? Io Salvo Lima non lo conosco, non l'ho mai conosciuto, io so i rapporti che aveva Ignazio Salvo, i Salvo avevano rapporti con Andreotti, come mi dice Matteo. E come mi sostiene anche Tani San Giorgi in quella famosa riunione dove mi dice che bastava che Andreotti diceva che come effettivamente ci conosce, bastava dire questo che per noi non avremmo preso alcun processo e niente. Io da lì so che ci sono rapporti tra Ignazio Salvo ed Andreotti, Ho capito. Dai discorsi di Matteo Messina Denaro e dai discorsi di Tani San Giorgi. Mentre relativamente all'onorevole Lima lei non sa nulla, no. Sa soltanto che viene ucciso nell'ambito di questa strategia punitiva. Sì. Un altro punto che desideravo che approfondisse, perché lo ha semplicemente sfiorato stamattina, è stato quello relativo ai 200 miliardi in nero, come li ha definiti lei, no? Sì. Ed al contrasto, credo che lei abbia usato il termine dissensi, disguidi, una cosa del genere, tra Tani San Giorgi e Antonio Salvo. Sì. Sa qualcosa di preciso su questa storia? Sì. Perché non ho capito per quale motivo Tani San Giorgi, per chiedervi di uccidere il cugino Antonio Salvo, debba fare riferimento ai 200 miliardi in nero, dice così ce n'è per tutti. Che significa questa frase? Allora, prima dell'omicidio di Ignazio Salvo, Tani San Giorgi l'avevano in mano intendo era con Leoluca Bacarel e Giovanni Brusca. Successivamente a questo omicidio, cioè praticamente Antonio Salvo neanche lo consideravano completamente. Successivamente all'omicidio di Ignazio Salvo, essendo questa una persona di fiducia, diciamo così, di fiducia di Leoluca e di Giovanni, avevano detto loro di gestire il patrimonio di Ignazio Salvo. Il soggetto chi è? Tani San Giorgi.
avevano detto di gestirlo, di mettersi lui in mano queste cose. Quindi dopo l'omicidio di Subito, Ignazio sì, Salvo. sì, subito dopo. Prima e dopo sicuramente dopo, perché prima l'avevano loro che se lo sono portati a... Poi non so che contrasti hanno avuto Tani Sangiorgi con Giovanni Brusca o con Leoluca Bagarella, perché poi praticamente il patrimonio, diciamo, di Ignazio Salvo ed è Salvo, era Antonio Salvo che lo curava, perché Antonio Salvo se l'era messo in mano Giovanni Brusca, perché se l'era messo in mano in che senso? Mi spiego. Dopo che muore Ignazio Salvo, Antonio Salvo, non sapendo niente, perché non sa niente Antonio Salvo di questo omicidio, da dove può immaginare, però non sa niente, siccome Antonio Salvo conosce Giovanni Brusca per appuntamenti, si incontra con Giovanni Brusca e Giovanni Brusca gli dà garanzie all'Antonio Salvo, nel senso non ti preoccupare, non sappiamo niente, tu stai tranquillo, per te non c'è niente, gli dà per Antonio Salvo, Cioè lo rassicura sulla sua vita? Lo rassicura sulla sua vita, perché quello è spaventato, è normale che sia spaventato, lo zio gli sparano. Sì. A questo punto l'Antonio Salvo, quando vede Giovanni Brusca gli sembra che vede suo padre. Quindi, tanto è vero che Giovanni Brusca gli chiede 500 milioni e lui non gli fa aprire neanche la bocca e gliele dà. È normale questo. A questo punto Giovanni Brusca, siccome con Tani Sangiorgi, là è sempre problema di soldi, Tani Sangiorgi a Giovanni Brusca solito non gliene ha date mai. Quindi Giovanni Brusca che fa? Si fa amico Antonio Salvo, siccome là i soldi sono veramente tanti, come dice quello, 200 miliardi solo di nero in Svizzera, poi tentano di uccidere, mettendo la tragedia a Tani Sangiorgi, nel senso di dire che Tani se lo prendono, si fa pentito, uccidiamolo, perché loro già hanno Antonio Salvo che gli copre le spalle economicamente. Quindi a questo punto si viene a trovare. Quando io dico gestire il patrimonio non è che sono loro che sono sia il Bagarella che Giovanni Brusca a dirgli mettiti là e gestisci questi soldi, questo patrimonio. Ho capito, quindi il contrasto tra i due cugini, Tani Sangiorgi e Antonio Salvo, è sostanzialmente un effetto, se ho ben capito, della strategia di Leoluca Bagarella e di Giovanni Brusca nel tentativo, nel progetto di avere qualcuno che gestisca per loro conto il patrimonio che era già dei cugini Salvo. È così il senso del suo discorso? Sì. Il patrimonio è tutta la rete di conoscenza che avevano loro. Lei ha fatto un accenno a Sangiorgi pentito. Che cosa c'entra questo discorso? Che cosa intende dire con questa frase? Sangiorgi di che cosa si doveva pentire? Perché si doveva pentire? Perché, come ho detto questa mattina, siccome loro avevano dato delle confidenze, tipo di seguire a martelli a Roma e l'omicidio di Ignazio Salvo, è certo che si poteva pentire. E perché c'era questa paura che si pentisse? Perché secondo loro, io dico sempre secondo Leoluca Bagarella e Giovanni Brusca, pentendosi Tani Sangiorgi poteva sapere tantissime cose, tra cui queste di cui ho accennato e tante altre. E dicevo, perché c'era la paura che si pentisse Tani Sangiorgi e non ad esempio che si pentisse lei? Tanto per... Non lo so questo io non lo so, la paura loro l'avevano, io di fatto non ne avevo paura e non l'ho ucciso. Ho capito, quindi loro manifestano questa paura. Senta, un altro passaggio sul quale stamattina io l'avevo stoppata. Lei aveva parlato di progetti di sequestro in danno dell'esattore Cambria, ha detto che ce n'erano due, ha parlato di un primo progetto, vivente ancora Ignazio Salvo, credo, giusto? Non vivente no, Ignazio Salvo, prima dell'arresto di Totò Riina, esatto, per il quale si pensava eventualmente di utilizzare Tani Sangiorgi, e poi di un secondo
progetto, e io le ho detto poi parliamo di questo secondo progetto. Sì. Ce ne vuole parlare? Quando pensate a questo progetto, chi siete? Collochi nel tempo questo Sì, progetto. questo progetto lo colloco nel tempo sempre fine 95, inizio 96, che è un periodo in cui facciamo molti appuntamenti. Sempre Quindi quando siete latitanti a Trapani insieme lei e Matteo Messina Denaro? Sì. E allora? Chi è che siamo presenti agli pensa a appuntamenti. questo progetto? Siamo io, Matteo Messina Denaro, Nicola di Trapani, Giovanni Brusca e forse, se non ricordo male, Penuzzo Guastella. Dunque, Nicola di Trapani e Penuzzo Guastella chi sono? Sono uomini d'onore di Resuttana e erano i reggenti a Resuttana, dai Quindi Madonia. del Resuttana, Dai Madonia, diciamo. quindi del mandamento di Resuttana, già dei Madonia. Dove siete quando tenete questa riunione? Ne abbiamo fatto diverse riunioni e le abbiamo fatte tutte tra Saleme, Dattilo e Valderice. Io lo colloco, penso a Saleme, comunque in uno di questi posti. Sì. E il problema è che si parla sempre in queste riunioni di cercare di fare soldi perché c'erano bisogno di soldi e parliamo anche di altri sequestri, poi si parla di questo Cambria, che Giovanni dice che non ci sono problemi, nel senso che già si sa dove abita, bastava stare una settimana a guardarlo bene, Giovanni Brusca, là a Montello lo potevamo prendere tranquillamente, e questo era uno che ne poteva dare soldi chissà quanto. Il Cambria, lei ha detto, era un esattore. Ha sentito parlare di rapporti fra il Cambria, per caso si chiamava Giuseppe questo Cambria? Non lo conosco, io ne sentivo parlare di Cambria, non lo so se si chiama Quindi, Giuseppe, non lo di so. nome non l'ha mai sentito nominare, no. col nome di battesimo. No. Quindi questo Cambria sa se era in rapporti con i Salvo, e se sì in che rapporti era? Sì, so che erano i rapporti con i Salvo, perché quando si parlava con Totorrina di fare il sequestro Cambria, Totorrina ci diceva che era Tani San Giorgio eventualmente, perché si conoscevano, erano amici di famiglia, non lo so se erano parenti, non lo so. Ho capito. Sa se questo esattore Cambria aveva qualche altro rapporto all'interno di Cosa Nostra, eccettuato questo con i Salvo, e se sì, con chi? Sì, per quello che mi risulta a me, Giovanni Brusca mi parlò che conosceva personalmente a Cambria. Che rapporti era con Cambria? Sì, me ne parlò innanzitutto in occasione siccome lui dopo l'arresto di Monticciolo, che si era messo a collaborare, gli erano partiti tutti i posti a Palermo, mi venne a trovare, che io mi trovavo a Trapani, gli cercai io una casa a Valterice e lui stese un paio di mesi là latitante. E in questa occasione lui mi disse che sia a me che a Matteo, perché eravamo assieme con Matteo Messina Denaro, e in questa occasione lui parlava che voleva chiedere, siccome già aveva chiesto dei soldi ad Antonio Salvo e non ce ne voleva chiedere più perché quello sicuramente non gliele dava, ha pensato di mandare ad Antonio Salvo da Cambria a chiedergli 500 milioni. E questo mi risulta personalmente a me, perché lui si incontra con Antonio Salvo a Quindi, Salerno. scusi, alla domanda principale non ha dato risposta. In che rapporti è Giovanni Brusca con questo esattore Cambria? Glielo dice? Sì, che si conoscono. Si conoscono e basta? Si conoscono, lui gli chiede 500 milioni e gli dice Antonio Salvo, gli dice mandagli i miei saluti, e gli dice che servono a me personalmente. Ho capito. E quindi lui si incontra come va avanti questa richiesta? Cambria aderisce alla richiesta oppure no? Lui si incontra con Antonio Salvo, gli dice di parlare con Cambria, di dargli i suoi saluti, che ci servono 500 milioni perché si deve comprare una casa. Antonio Salvo gli dice che ci va, poi Antonio Salvo mi manda un biglietto a me tramite questo Michele Gucciardi, un uomo d'onore di Saleme, dove dice che Cambria si trovava fuori, in quel periodo non aveva avuto, perché Giovanni mi faceva premura a me, come poi Giovanni se n'è andato, mi faceva premura come mai questo ancora non si faceva sentire. Cioè non dava la risposta. Sì, l'Antonio Salvo mi mandò un biglietto dicendomi di fare sapere a Giovanni che il Cambria momentaneamente era fuori sede e quando rientrava poi hanno arrestato a Giovanni, non ho saputo più niente. Senta, un altro punto che abbiamo tralasciato stamattina era Paolo Rabbito.
io le ho chiesto semplicemente di dirci chi fosse Paolo Rabito. Lei mi pare che abbia risposto che era consigliere della famiglia di Salemi. Sì. Che cosa sa su Paolo Rabito? Lo ha conosciuto? E che cosa può dirci eventualmente dei rapporti tra Paolo Rabito e i cugini Salvi? Sì, Paolo Rabito era, come ho già detto, consigliere della famiglia mafiosa di Salemi ed era il punto di riferimento per arrivare ai Salvi, nel senso, se uno doveva parlare con i Salvo, almeno parlo della provincia di Trapani, lo faceva sapere a Paolo e Paolo fissava l'appuntamento, era lui che teneva i contatti con i Salvi, perché i Salvi, nonostante fossero salernitani, hanno abitato sempre a Palermo. Scusi un istante, questo che sta appena finendo di dire è frutto di qualcosa che le dicono altri uomini d'onore o lei lo sperimenta personalmente? No, io lo sperimento personalmente che i Salvo abitano a Palermo e lo sento dire anche in Cosa Nostra che loro... Non che i Salvo abitino a Palermo, credo che non ci volesse molto, dico lo sperimenta personalmente che Paolo Rabito serve per gli appuntamenti con i Salvo? Sì, lo sperimento personalmente perché io stesso ho chiesto appuntamento per incontrare Salvo e parlavo con lui e lui mi fissava l'appuntamento. E allora, se vuole riferire con calma e in ordine quali appuntamenti ha chiesto e a quale dei Salvo, quale dei Salvo è andato per questi appuntamenti? Io sono andato un paio di volte con Mastro Ciccio a Palermo dai Salvo tramite l'appuntamento prefissato con Paolo. Scusi, dai Salvo? Da Ignazio Salvo. Da Ignazio Salvo. Da Ignazio Salvo, mentre lui si trovava agli arresti domiciliari. Dove è andato a trovarlo? Io sono andato a trovarlo, ci siamo dati con Paolo la prima volta l'appuntamento nei pressi della Statua della Libertà e poi lui abbiamo girato dalla parte opposta alla statua, c'era un garage, scendevamo giù, lui aveva la chiave e c'era un ascensore personale di Ignazio Salvo che arrivava direttamente al suo attico. Questo era un ascensore solo per la famiglia Salvo, per Ignazio Salvo. Un attimo soltanto, se ritorniamo all'appuntamento alla statua e lei idealmente ci conduce per mano nell'appartamento di Ignazio Salvo. Sì. L'appuntamento dove ve lo date e che strada fate? Ce lo diamo noi prima della statua, poi arrivando alla statua giriamo a destra, c'è una strada a destra e poi nuovamente a destra c'è una stradina, cammini 50 metri, non lo so, sulla destra c'è uno scantinato, scendiamo giù, Paolo, un garage, c'è un cancello, Paolo apre il cancello, scendiamo giù a piedi perché la macchina ce l'abbiamo posteggiata, Paolo ha la chiave di un ascensore personale di Ignazio Salvo, saliamo su, questo ascensore si ferma nell'attico di Ignazio Salvo, facciamo l'appuntamento. Scusi un attimo, ha una chiave dell'ascensore, sì. L'ha vista lei questa chiave? Ho visto lui che apriva. Che cosa può dirci, se può dirci qualche cosa di più specifico? Posso dire che lui ha aperto con questa chiave l'ascensore. E entrando nell'ascensore che cosa ha fatto? Vabbè, siamo saliti sopra all'ultimo piano. No, mi scusi, non posso farle la domanda in modo più dettagliato perché rischierei di suggerire la risposta. Entrate nell'ascensore, lei vede qualche cosa oppure salite e basta? Come aziona l'ascensore? Io adesso non me lo ricordo come aziona l'ascensore, so che questo ascensore era un ascensore personale di Ignazio Salvo, non era un ascensore dove salivano tutti, questo era un ascensore che prendeva solo lui e arrivava all'attico dove abitava lui. Benissimo, arrivate nell'attico, intanto una domanda prima di arrivare nell'attico, giù in questo scantinato nota qualche cosa, che cosa è, un magazzino, un deposito? No, è lo scantinato del palazzo. E c'è, dico che cosa, depositate del posteggio, un parcheggio, quindi un parcheggio, garage, uno scantinato utilizzato per parcheggio. Questo intendo. Quindi saliamo di nuovo con l'ascensore nell'attico di Ignazio Salvo. Nell'attico di Ignazio Salvo. Chi siete e che cosa avviene? Siamo io, Mastro Ciccio e Paolo Rabito. E su trovate? Lui lo sa che dobbiamo arrivare. Fu trovate chi? Ignazio Salvo, perché lui ci aspetta. Lui c'aveva pure. Benissimo. In quell'occasione c'era una cameriera che era forse una filippina, qualcosa del genere. Senta,
quindi quante volte lei va a casa di Ignazio Salvo mentre si trova agli arresti domiciliari, seguendo questo percorso? Mentre era agli arresti domiciliari ci vado, credo 3 volte. Sempre con Mastro Ciccio? Una volta con Battista Gate. Chi è Battista Gate? Battista Gate è uomo d'onore di Mazzara e fratello di Mariana Gate. Fratello di Mariana Gate. Dicevo, seguendo sempre questo percorso? No, perché le volte successive, siccome noi già sapevamo dove era questo garage, Paolo si faceva trovare davanti al garage, noi posteggiavamo la macchina nei paraggi e ci andavamo a piedi e lui si faceva trovare davanti al garage, però prendevamo sempre questo ascensore personale di Ignazio Salvo per andare su. Non ci davamo più l'appuntamento alla statua. Ho capito, quindi quella è stata solo la prima volta perché non sapevate sì. dove andare. Sì, quando arrivavamo tanti saluti, il Mastro Ciccio gli diceva sempre tanti saluti con suo Tuccio. Ma questi incontri in quali tempi? Lui era agli arresti domiciliari. Sì, in che tempo? Non lo sa precisare. In quale anno? Insomma, ecco. Io non riesco a collocarlo, so soltanto che era agli arresti domiciliari perché quando ci andavamo dovevamo essere anche un po' prudenti e cauti ad andarci, anche se loro, sia il Paolo ci diceva che questo era un ascensore personale e che non lo sapeva nessuno, anche se per caso doveva arrivare la polizia a controllare a Ignazio Salvo, noi avevamo la possibilità di scendere. E la polizia da dove sarebbe salita? Dall'ascensore quello principale che c'è dall'altra parte, dalla portineria. E questa portineria dava? Nella Statua della Libertà. Quindi rispetto a questo garage scantinato? Alle spalle. Alle spalle. Senta, prima che lo dimentico, per individuare meglio questa strada, lei ricorda vicino a questa strada, a questo garage scantinato, qualche cosa in particolare? Sì, là doveva essere Bar Sicilia, credo. Il Bar Sicilia. Sì. Ricorda dell'altro? No, però con un sopralluogo potrei anche individuare. Sarebbe in grado di? Sì, sono in grado di andarci. Questi incontri quanto durano? Cioè sono fugaci? No, sono appuntamenti che durano 1 ora, 2 ore, dipende dai discorsi. Quindi senza alcuna preoccupazione di tempo? No. Poi lei ha incontri con Ignazio Salvo solo ed esclusivamente quando Ignazio Salvo è agli arresti domiciliari o anche in periodi diversi? No, in periodi in cui lui è libero lo incontro libero prima degli arresti domiciliari o dopo? Successivamente dopo. Quindi dopo gli arresti domiciliari. Dove lo incontro? Lo incontro sempre dalla parte di questo garage, più avanti c'era un ufficio che era suo e facevamo appuntamento là. Ho fatto Vuole descrivere questo ufficio, a che piano si trova? No, siamo a piano terra, c'era un ufficio, entravamo là. Dello stesso palazzo? Lo stesso palazzo, però non è dallo stesso lato del garage, più avanti. Quindi siamo nello stesso palazzo in cui c'è l'attico di Ignazio Salvo? Sì, nello stesso palazzo. Benissimo, l'ingresso principale, vuole ridirci da che parte sta? Sempre alle spalle. Mi scusi, alle spalle. Partiamo, l'ingresso principale sa su quale strada si apre? Dalla parte della statua. Dalla Statua della Libertà. Questo garage al quale lei ha fatto riferimento si trova rispetto all'ingresso principale dove? Alle spalle. Alle spalle. L'ufficio del quale ha finito di parlare rispetto all'ingresso del garage viene prima, viene dopo? No, sempre alle spalle siamo. Sì, ma dico, arrivando al garage, l'ufficio è prima del garage o dopo il garage? Dopo il garage. Dopo il garage. Sempre sul lato destro. Sempre sul lato destro di questa strada. A che piano si trova? Piano terra. Piano terra. Vuole descriverlo? C'è un portone d'ingresso? C'è qualcos'altro? C'è un portone che c'è o una porta a vetro. C'è una porta a vetro, quindi entriamo, là ci sono diverse stanze, noi ci siamo messi... Mi scusi, prima delle stanze vorrei fotografare l'ingresso dell'ufficio. C'è una porta a vetri, che cosa significa? È una casa o qualcos'altro? Sono uffici, dottor. L'ho capito che sono... Sono uffici, dottor. L'ho capito che sono...
dice? Perché c'è? No, non lo so che cos'era originariamente, io vedo ufficio ben arredato e tutto, se poi era garage io non lo so. No, lasci perdere, il garage non l'ha detto nessuno. Lei parla di una porta a vetri, Sì. giusto? Parla dei vetri. Che cosa intende dire con questi vetri? No, lei Cioè sono vetri normali così come in qualsiasi casa che si aprono. No, c'è una porta a vetro, l'ingresso è costituito da una vetrata con una porta. Quindi l'ingresso è costituito da una vetrata? Sì. O davanti alla vetrata c'è qualche cosa? Ma sicuramente c'era la saracinesca, però era alzata, io non lo so. Ah, quindi lei non l'ha vista? Oh, benissimo, entriamo dentro, quindi stava dicendo è un ufficio ben arredato, Sì. che cosa c'è? Su quante stanze si sviluppa? Come sono? Noi entriamo in una stanza dove lui ci fa accomodare, Ignazio Salvo, sia a me che a Matteo Messina Denaro, ci fa accomodare in una stanza e ci mettiamo là, siccome era Matteo che ci doveva parlare, ci siamo messi là e Matteo ci ha parlato per un problema riguardante il Paradise Beach, l'albergo che c'è a Salenunte, che siccome Matteo sapeva che i Non ponti... ci interessa l'oggetto, quindi era relativo al Paradise Beach, perché anche questo credo che sia un problema che riguarda un altro processo. Quindi quante volte ci va lei nel momento in cui Ignazio Salvo non è più agli arresti domiciliari? Questa è un'occasione con Matteo Messina Denaro? E un'altra volta sempre con Matteo, sempre per problemi che avevano su Castelvetrano. Allora, complessivamente, quante volte lei va a trovare Ignazio Salvo? Quando è agli arresti domiciliari, quante volte? Ho detto 3 volte, 2, 5 volte complessivamente. 5 volte. Alcune volte ho sentito dire con Mastro Ciccio, poi Una volta con Battista una volta Agate con Agate, con Giovan Battista Agate, e 2 volte qua giù con Matteo Messina e 2 Denaro. volte con Matteo Messina Denaro. E invece altre 2 volte quando lui è libero. No, altre 2 volte queste sono, quando lui è libero è qui, sono nell'ufficio. Ah, scusi, quindi sono 5 volte a casa e 2 volte... No, Sono 5 volte 5 volte complessivamente. sì. E così o mi sbaglio io? Sì. 5 volte complessivamente. Tutte e 5 le volte per andare a trovare Ignazio Salvo lei si rivolge a lei o comunque altri, e lei lo sa indirettamente, si rivolgono a Paolo Rabbito? Sì. Paolo Rabbito o Gaspare Casciolo, però anche se parliamo con Gaspare Casciolo che è il rappresentante di Saleme, Gaspare sempre con Paolo parla. E lei Perché... tutte e 5 le volte vede, cioè Paolo Rabbito partecipa a questi incontri? Sì, tranne l'ultima volta che no, non c'era perché... Non lo so Quindi perché non in c'era. 4 di questi 5 incontri Sì. è presente Paolo Rabbito. Senta, e chi ve lo dice? Per quale motivo c'era la necessità di passare attraverso Paolo Rabbito? Cioè, secondo le regole di Cosa Nostra non ci doveva essere alcun motivo, perché siccome loro sono salemitani, cioè appartengono alla famiglia di Saleme, di conseguenza al nostro mandamento, come regola di Cosa Nostra li potevamo mandare a chiamare e loro dovevano venire. Ma siccome con i Salvo non ha mai funzionato così, almeno per quello che mi ricordo io, perché pur essendo salemitani i veri rapporti con i Salvo li hanno avuto sempre palermitani, prima Tanino Badalamenti e Stefano Bantà e successivamente Giovanni Brusca e Totò Riina. E per noi però funzionava così e doveva funzionare così, nessuno poteva parlare. Ho capito. Senta, sempre su Paolo Rabbito, lei ha fatto un accenno stamattina dicendo a quel progetto di uccidere Ignazio Salvo per il quale lei era stato interessato, che Totò Riina le aveva detto anche se c'è Paolo Rabbito cioè uccidilo egualmente ed uccidi pure Paolo Rabbito. Mi pare che abbia detto, dice però Paolo Rabbito non c'entrava come destinatario di questa uccisione. Vuole chiarire un attimo? Sì, perché non l'avevo mai sentito prima che dovevamo uccidere, l'ho sentito solo in quell'occasione, solo se veniva assieme a Paolo, se Ignazio Salvo veniva assieme a Paolo, tutte e due, ma se veniva solo Ignazio Salvo con l'autista o solo Ignazio Salvo, di Paolo non se ne parlava. Benissimo.
E allora le faccio una domanda più specifica. Lei ha mai sentito parlare di un motivo, di un progetto di uccisione di Paolo Rabito in Cosa Nostra? No, tranne questa volta di cui sto parlando, no. Quindi tranne questo accenno. Sì. Paolo Rabito, dopo, era evidentemente in questi rapporti con Ignazio Salvo che lei ci ha descritto. Dopo l'uccisione di Ignazio Salvo, ha preoccupazioni per la sua vita? Lei ha detto che Antonio Salvo, ad esempio, si era preoccupato, sì, e Giovanni Brusca lo aveva rassicurato. Sì. E Paolo Rabito ha preoccupazioni, ne manifesta, o comunque lei sa qualcosa in proposito? No, io non lo so se lui ha preoccupazione per la sua vita, so che dopo il pentimento di Baiduccio De Maggio, Paolo Rabito incomincia a fare la vita da latitante, se ne va da Salemme, se ne va su, lui aveva un fratello verso Varese, sarà andato là da suo fratello, perché si preoccupava dei mandati di cattura di De Maggio, perché De Maggio lo conosceva, quindi lui tramite Gaspare Casciola me lo fece sapere, perché io già in quel periodo ero reggente della famiglia del mandamento di Mazzara, e Gaspare Casciola me lo fece sapere che Paolo si era, diciamo così, latitante, però non era latitante perché ancora i mandati di cattura non l'avevano fatto, però lui si era defilato solo per Di Maggio, per quello che so io, non so altri progetti. Quindi questo, ecco, cioè faccio uno sforzo, se ci riesce, per collocarlo nel tempo. Dopo Di Maggio che cosa significa? Significa quando arrestarono a Totorrina il 15 gennaio del 93, sì? Arrestarono a Rina, dopo una settimana si venne a sapere che, anche prima si venne a sapere che era De Maggio quello che aveva fatto arrestare a Rina, e bene o male tutti ci siamo dati un po' alla macchia, quelli che conoscevamo a De Maggio, fra cui Paolo. Quindi Paolo Rabito si dà immediatamente a questa volontaria, diciamo, sì, irreperibilità. Sì. E invece dopo l'uccisione di Ignazio Salvo, che era stata nel settembre 92, come le dicevo stamattina, lui continua a restare a Salemi? Sì, sì. Quindi non manifesta nessuna preoccupazione? No, anche perché dopo l'uccisione di Ignazio Salvo, io, incaricato da Torrina, mando a chiamare a Gaspare Casciolo, che era il rappresentante di Salemi. Siccome Gaspare Casciolo era una persona, diciamo così, alla buona, nel senso buono, di animo, di carattere, Totorrina mi dice di parlarci e di dirgli la verità a Gaspare Casciolo. Lo chiamiamo sia io che Matteo Messina Denaro a Castelvetrano e gli diciamo effettivamente com'era la verità, che eravamo stati noi come Cosa Nostra ad uccidere a Ignazio Salvo, che glielo dicevamo solo a lui, però lui non doveva andare a suo paese e dirgli a tutti di non uscire dal paese, come se ancora dovevamo cercare che era stato ad uccidere Ignazio Salvo. Cioè, i salernitani non sapevano niente, anche se potevano immaginare, però Totorrina ci dice: chiamate a Gaspare Casciolo e gli fate che quello era una persona cattiva, Ignazio Salvo, siamo stati noi, però lui al suo paese deve dire che non si sa, che stiamo cercando, anche per vedere i movimenti sia di Paolo che di Antonio Salvo. E comunque dall'osservazione di questi movimenti non viene fuori nulla di negativo? No, nulla di negativo, perché poi abbiamo saputo che Antonio Salvo va a trovare, perché noi potevamo tenere sotto controllo sia Antonio Salvo, almeno così ci dicono, Antonio Salvo e Paolo, però vediamo che Antonio Salvo poi va a trovare a Giovanni Brusca e quello gli dà garanzia. Paolo Gaspare Casciolo ci dice che è tranquillo, che non ci sono problemi. E quindi lei lo vede allontanare soltanto dopo che si diffonde la notizia della collaborazione di Balduccio Di Maggio. Ma lui viene catturato intanto a Salemi, quindi che c'era venuto a fare? Ma per quello che ricordo io, lui era, se non ricordo male, lui aveva telefonato alla madre. Chi viene catturato a Salemi? Paolo Rabito. Se non ricordo male, lui forse aveva un telefono sotto controllo, lui era andato a trovare sua madre, l'avevano arrestato in mezzo alla strada là da sua madre, se non ricordo male. Lei ha fatto riferimento a un fratello di Paolo Rabito che stava a Varese, ho detto bene? Sì, Varese era un uomo d'onore. Ah, quindi è uomo d'onore? Uomo d'onore, però come si chiama? Si chiama Leonardo, però messo fuori famiglia per problemi legati alla guerra di mafia di Partagna. Ho capito. Senta, ancora una domanda. Lei ha mai sentito parlare di
Giuseppe Favuzza, e se sì cosa può dirci? Di Giuseppe Favuzza io ne ho sentito parlare e l'ho conosciuto in un'occasione perché siamo sempre 95-96, che mentre Matteo si trovava con me, parlando, dicevamo, siccome Giovanni Brusca si era fatto prestare dei soldi da Antonio Salvo e noi, essendo della provincia di Trapani, abbiamo pensato bene di chiedergli anche noi dei soldi ad Antonio Salvo. E tramite sempre il Gucciardi, l'uomo d'onore di Salemi, mandiamo a dire ad Antonio Salvo che vogliamo un appuntamento con lui. E nell'occasione di portare anche questo Favuzza, perché noi sapevamo che Favuzza era il cognato di Tane San Giorgi, quindi genero di Nino Salvo, e cugino di Antonio Salvo. E sapevamo pure che questo Favuzza, lo sapevo io perché me lo diceva sia Gaspare Casciolo che Michele Gucciardi, e questo Gaspare Favuzza era una vittima sia di Antonio Salvo quando c'era Antonio Salvo, sia di Tane San Giorgi quando era Tane San Giorgi, perché questo non è un uomo d'onore. Non è un uomo d'onore. Allora, siccome noi sapevamo che l'Antonio Salvo ci poteva scherzarci, di prendere tempo, poteva prendere tempo quando noi dovevamo chiedere dei soldi, gli abbiamo detto di portare anche questo Favuzza, e così fece. Ci incontrammo in una campagna di Saleme e venne questo Gucciardi, l'Antonio Salvo e questo Favuzzo. Quando arrivarono abbiamo detto il motivo dell'incontro solo ad Antonio Salvo e gli abbiamo detto di fare aspettare il Favuzza fuori. Gli abbiamo chiesto, Matteo gli ha chiesto che avevamo dei problemi seri, che avevamo bisogno di soldi e solo lui ci poteva aiutare, ci doveva prestare 1 miliardo. Lui appena sentito 1 miliardo ha fatto come se non aveva neanche i soldi per poter campare. A quel punto io gli dico: Antonio, vedi che ci sono 200 miliardi in nero in Svizzera. Lui a questo punto è rimasto un po' scioccato dicendo: ma che dice, non è vero? C'è Antonio, vede che io lo so che ci sono 200 miliardi. Dice: allora a questo punto dice, fammi parlare con mio cugino Peppe Favuzza. Dice: no, non ci deve parlare qua con noi. Dice: no, dice, non ci parlo qua. Dice: fatemene andare. Dice: però questi soldi a noi ci servono al più presto possibile perché dobbiamo fare un affare. Lui si prese l'impegno di dire: vabbè, ora ci parlo, vediamo se mio cugino Peppe sa qualcosa. Poi se ne andare, e poi dopo, non lo so, 15 giorni, 20 giorni, mi mandò un bigliettino dicendomi che per il momento non era possibile darci questa somma, se potevamo aspettare, perché loro a Palermo avevano un immobile in vendita di 50 e 60 miliardi, non mi ricordo bene, ed era già imminente la vendita. Se aspettavamo che vendevano questo immobile ci davano i soldi. Poi mi hanno arrestato, non so più niente. Senta, lei ha fatto riferimento stamattina nel corso delle sue risposte ad un timore di pentimento, tra virgolette, di Tani San Giorgi. Ha mai sentito parlare per caso di un timore di pentimento di Paolo Rabbito? Sì, timore no, ho sentito. Intanto da chi ne sente parlare? Sì, io già latitante, quindi io sono latitante nel primo aprile del 93, mi trovo a Trapani, comunque siamo noi dopo l'estate, subito dopo l'estate del 93 o settembre, in questo periodo comunque, perché nell'estate ero con mia moglie, è stato subito dopo l'estate, quindi o fine agosto o primi di settembre, in questo periodo. Del 1993? Sì. E Giovanni Brusca manda a dire, tramite gli Alcamese, non ricordo bene se era Peppe Ferro o Gino Calabrò, manda a dire che lui, manda a dire a chi? A me. Quindi mi manda a dire che tramite queste o Alcamese o queste Lammarese, che lui era venuto a conoscenza che Paolo Rabbito forse si era pentito, cioè che lui era venuto a conoscenza che Paolo Rabbito si era pentito, perché lui era venuto a conoscenza che avevano fatto incontrare Paolo Rabbito e Baiduccio Di Maggio, e lui dava per scontato il fatto che Paolo si era pentito. Io appena ho sentito questa notizia... Mi scusi un istante prima di sentire questa notizia. Ha detto
avevano fatto incontrare, chi sono i soggetti? Mi hanno fatto incontrare la polizia, perché Baiduccio De Maggio era pentito, Paolo era arrestato. Quindi, E questo incontro che cosa è? Un incontro di nascosto, un incontro provocato sarà stato da qualcuno o è una cosa invece ufficiale? A me è stato detto che l'hanno portato, che hanno preso Paolo, hanno portato una locata segreto dove c'era Baiduccio De Maggio e gli hanno fatto un confronto o qualcosa del genere. Ah, quindi le parla di un confronto? Sì. Benissimo. Vada avanti. Io a questo punto, siccome non sapevo niente e mi ero incontrato con Gaspare Casciolo, che era il rappresentante, mando a chiamare nuovamente a Gaspare Casciolo dicendoci: ma lei sa niente di questo fatto? Anche lui trasalì dicendo: ma io ho visto suo fratello, non mi ha detto niente. Allora gli do incarico di parlare con suo fratello, di mandarlo a colloquio per vedere effettivamente come stavano le cose. Poi mi portò la risposta che è vero è che avevano fatto il confronto, Baiduccio aveva fatto il confronto con Paolo Rabbito, però quello che mi è stato detto è che Paolo continuava a dargli del lei a Baiduccio De Maggio, quindi come se non lo conosceva. E poi non ho saputo più niente. E fa sapere questa risposta a Giovanni Brusca? Sì, faccio sapere questa risposta a Giovanni Brusca. Capito. Senta, Giovanni Brusca per caso le dice attraverso quali canali aveva saputo che c'era stato questo confronto fra i due? No, e il contenuto del no, confronto? Attraverso quale canale non me lo dice, mi dice che era venuto a conoscenza di questo fatto. Però che è venuto a conoscenza. E se ho capito bene, lui dà per scontato, sì, comunque si mostra dà per scontato quasi sicuro o sicuro addirittura sì. che Rabbito stesse collaborando o avesse mostrato disponibilità. Sì. Lei comunque al di là di questo non sa null'altro. No. È sicuro quindi del fatto che quando riceve questo messaggio da Giovanni Brusca, Paolo Rabbito è già detenuto? Sì, sono sicuro di questo. E lo colloca quindi intorno al settembre del 93? Fine agosto, settembre del 93. Un'ultima domanda per approfondire un passaggio di una sua risposta. Che cosa c'entrava quella vendita ho sentito di una vendita per 50-60 miliardi di un palazzo che dovevano fare i Salvo a Palermo? No, mi fa capire? Dovevano vendere loro un immobile, un palazzo a Palermo e la cifra si aggirava, per come ci disse Antonio Salvo, sui 60-70 miliardi. E nel momento in cui avessero venduto questo immobile ci avrebbero dato il miliardo che avevamo chiesto noi. Ho capito. Miliardo che avevate intenzione di restituire oppure no? No, noi gli abbiamo detto che lo avevamo prestato, però come glielo dovevamo restituire? Ho capito. Io credo di non avere nessun'altra domanda. Mi scusi un attimo. Esattamente, Presidente.